acceso? Non è acceso? È levetta? Allora, tira giù e su di nuovo. Deve diventare verde. No, se è giallo. Tira su. Tira su. Adesso è verde. Questo e dopo lascia la pressione. Bene, buongiorno a tutti. Diamo inizio a questo secondo appuntamento del secondo ciclo di seminari che vedono oggi un argomento molto toccante, molto interessante, molto vicino ai nostri lavori, ovvero la copertura di spesa delle leggi. Sono particolarmente contento di così dare il benvenuto a due autorevoli rappresentanti, conoscitori della materia, che in realtà sono anche due amici, perché sono persone che conosco da lungo tempo, e questa abbinata mi ha veramente fatto piacere, perché andiamo un po' con ordine di tempo. La professoressa Carola Pagliarin, che è docente di diritto amministrativo all'Università di Padova, la conosco da 20 anni, possiamo dire, vero? 20 anni. E vi svelo anche una cosa che non sapete. Lei fece parte della commissione di esami di dirigente a cui io partecipai, quindi mi promosse come dirigente, e quindi per me la vedo anche con particolare piacere, perché mi interrogò quella volta in diritto costituzionale, era il 2001, e quindi fu quella l'occasione che la vidi per la prima volta. Mentre lei è la colpevole, esattamente. Mentre il dottor Tessaro, Tiziano Tessaro, qualche anno dopo, mi vide invece come dall'altra parte del tavolo, quindi non come, diciamo, concorrente, ma come esaminatore, perché ci conoscemmo a una commissione di concorso dove lui era il presidente e io ero un commissario. E anche lì, come tutte le cose, all'epoca lui era segretario generale del TAR, poi ha fatto una bella carriera, adesso è, diciamo, giudice della Corte dei Conti presso la sezione di controllo della Regione Emilia-Romagna, ma è stato anche in Veneto parecchi anni, per questo poi il rapporto è anche continuato nel tempo, e quindi in quell'occasione ci conoscemmo, e devo dire che a volte queste esperienze, diciamo, dove ti vedi diciamo su uno stesso fronte, fanno nascere veramente delle amicizie, perché lavorando insieme, avendo, diciamo, la stessa, come posso dire, impostazione, lo stesso modo di pensare, poi fanno nascere dei bei rapporti che poi si prolungano nel tempo. Quindi vi ho svelato anche il motivo anche per il quale sono particolarmente felice di accoglierli oggi. E questo tema, devo dire che è un tema che ci occupa da parecchio tempo. Loro lo sanno, in particolare il dottor Tessaro, ci siamo incontrati anche varie volte, perché è un tema che con la Corte dei Conti abbiamo sempre avuto un po' un rapporto, come dire, aperto, perché abbiamo iniziato con tutta una serie, vero, di rilievi, non dico di contestazioni, ma proprio di rilievi. Poi chiaramente man mano, proprio in questo spirito di collaborazione che, diciamo, sia la Corte dei Conti ma anche la Regione Veneto ha voluto instaurare, abbiamo cercato di affinarci attraverso delle note esplicative, delle informazioni sempre più, diciamo, utili e pregnanti per l'esame
che la Corte dei Conti deve fare in sede di controllo delle nostre leggi, e credo che, è vero, grandi passi sono stati fatti. Diciamo che noi siamo comunque una regione io mi permetto anche tra le migliori, perché so che in altre sezioni di Corte dei Conti, questo lo so io, addirittura hanno, diciamo così, contestato fino all'impugnativa davanti alla Corte Costituzionale di leggi che a loro parere non erano sufficientemente coperte, era un controllo, diciamo, che avveniva dopo diversi anni. Ecco, non voglio con questo, ecco. Comunque è un tema, secondo me, interessantissimo, ecco. Quindi io do la parola a loro e spero di poter stare con loro e con voi tutto il tempo, perché purtroppo vengo sempre, ahimè, disturbato da incombenze, diciamo, consigliari. Però, insomma, finora io ho chiesto di regalarmi almeno un'ora in tranquillità. Bene, allora buon ascolto, buona lezione. Ecco, una nota per tutti quanti: al termine della lezione staccheremo la diretta e invece il dibattito, le domande verranno fatte off records. Ok, grazie. Grazie, credo di dover rompere il ghiaccio, di essere io a iniziare questo momento di formativo, così, insomma, che per quanto vi riguarda è molto, molto gradito, e ringrazio in primo luogo le parole che sono state spese per presentarci, per l'amicizia del segretario generale, e ringrazio anche il dottor Rota per averci coinvolti in questa bellissima sede di questa regione, che non solo perché è la mia e quindi di conseguenza c'è un certo campanilismo, ma insomma certamente regala una cornice che difficilmente altre regioni riescano a dare, nonostante l'Italia non abbia, ecco, poche alternative su cui porsi in termini di bellezza. Il mio ruolo oggi è quello di introdurre, diciamo, essenzialmente i temi relativi all'obbligo di copertura delle leggi di spesa regionale. Con il dottor Tiziano Tessaro ci siamo accordati, giusto perché appunto quando ci ascoltate abbiate un filo rosso, per far sì che i nostri interventi siano assolutamente integrati, per cui la mia introduzione cercherà di dar conto del quadro costituzionale e della giurisprudenza della Corte Costituzionale, almeno nei suoi tratti essenziali e nei suoi tratti evolutivi, e poi appunto il dottor Tessaro farà un approfondimento sul ruolo svolto dalla Corte dei Conti e in realtà sviscererà tutti gli aspetti tecnico-contabili propri della valutazione del rispetto dell'obbligo di copertura, e quindi evidentemente dovrà illustrare in maniera molto più specifica i profili attraverso i quali si arriva a stabilire se l'obbligo di cui all'articolo 81 terzo comma è soddisfatto oppure no da parte della legge regionale. Quindi in buona sostanza abbiamo un inquadramento generale a cui segue poi un'analisi più puntuale, quindi alcuni concetti verranno da me anticipati e poi sviluppati successivamente nella relazione seguente. Per parlare dell'obbligo di copertura delle leggi di spesa regionali non possiamo non far riferimento, perché il parametro normativo costituzionale è pur sempre il medesimo, all'obbligo di copertura in senso ampio stabilito oggi dall'articolo 81 terzo comma della Costituzione, e già in precedenza, prima della riforma
dovuta alla legge costituzionale numero 1 del 2012 dal quarto comma dell'articolo 81. In realtà ci sono diverse disposizioni costituzionali che hanno subito un'evoluzione interpretativa nel tempo, no? Dall'entrata in vigore della Costituzione, 1 gennaio 48 ad oggi è capitato ben qualcosa, quindi non è che ci meravigliamo. Ci sono molte disposizioni che hanno cambiato, diciamo, segno interpretativo in maniera importante, non so, penso per tutti l'articolo 41 della Costituzione, ma per farne un esempio. Ma anche l'articolo 81 è tra queste, pur essendo una norma più apparentemente tecnico-contabile, perché appunto la relazione poi che mi seguirà sarà molto tecnica, ce ne accorgeremo, e quindi si potrebbe avere l'impressione, tutto sommato, che questa sia una di quelle disposizioni che veleggiano tranquille nel tempo, più tecniche che non di portata precettiva, ma in senso, diciamo, anche di portata ampia, di portata costituzionale, di valori e di principi. E invece così non è. Così non è perché questa è una norma tecnica, se vogliamo, ma è una norma che impatta in maniera rilevantissima sulla funzione legislativa e quindi rileva in maniera importante anche sui profili democratici, sui principi di rappresentatività, su molti aspetti che riguardano tutto il sistema costituzionale nel suo complesso, e cercherò di spiegarmi in maniera così il più possibile chiara. Già nei lavori dell'Assemblea Costituente non era molto chiaro dove andasse il principio di copertura delle leggi. Vi spiego meglio. Oggi sappiamo che è nell'articolo 81, quindi nell'ambito delle disposizioni che riguardano il bilancio dello Stato. Ma se voi riflettete, in realtà non riguarda propriamente il bilancio dello Stato, o meglio, non riguarda solo il bilancio dello Stato, perché riguarda tutte le leggi che importano nuovi o maggiori oneri. Oggi si dice oneri, nel precedente testo costituzionale si diceva spese. È molto più precisa la disposizione odierna, evidentemente. E perché dico questo? Perché l'alternativa era porre questa regola dell'obbligo di copertura all'interno del procedimento legislativo. L'Assemblea Costituente lo discute. E perché? Perché riguarda proprio, attiene proprio ai limiti che si pongono al legislatore con riferimento alle sue politiche di spesa. E il dibattito in Assemblea Costituente era, per quanto sugli aspetti contabili del bilancio non era certamente particolarmente sentito e acceso, però su questo profilo in Assemblea Costituente c'erano anime che vedevano con molta, diciamo così, diffidenza l'idea di formalizzare nella Carta un principio che limitasse la politica di spesa, anche perché, ritorniamo indietro, c'era il grande scenario della realizzazione dei diritti sociali che la nuova Carta introduceva e che necessariamente comportavano l'impiego della spesa per renderla effettiva. Per cui anche sotto questo profilo l'obbligo di copertura era visto da alcuni come una limitazione all'esercizio proprio della politica di spesa del legislatore e dei componenti dell'Assemblea rappresentativa. Da questo punto di vista, per esempio, non è difficile pensare che la posizione, di La Pira fosse profondamente diversa rispetto a quella di Einaudi, che invece, sapete benissimo, il contesto del pensiero liberale di Luigi Einaudi invece insisteva molto su questa previsione. Nella dinamica del precedente testo costituzionale, quello che è rimasto vigente fino al 2012, anzi l'obbligo di copertura aveva una funzione cardine, una sorta di pilastro fondamentale che insieme all'allora
formalità della legge di bilancio, o per meglio dire l'immodificabilità sostanziale della legge di bilancio, consentiva il mantenimento degli equilibri tendenziali di bilancio. E in altre più dirette parole, senza fare archeologia costituzionale perché ormai ce lo siamo dimenticato, però non c'era nel precedente testo dell'articolo 81 una disciplina così articolata e ricca come oggi abbiamo grazie alla legge costituzionale numero 1 del 2012, che ha modificato l'articolo 81, l'articolo 117, l'articolo 119 e l'articolo 97 Costituzione. In quel sistema l'obbligo di copertura delle leggi e la previsione secondo la quale con la legge di approvazione del bilancio non si potevano istituire nuovi tributi e nuove spese, quel sistema combinato, mantenimento attraverso la copertura dell'equilibrio tendenziale storico e dall'altro l'immodificabilità sostanziale della legge di bilancio, determinava il meccanismo che poteva rendere possibile l'equilibrio. Noi sappiamo che poi già con l'introduzione della manovra di finanza pubblica, dovuta, come tutti sanno, dalla legge 468 del 1978, la cosiddetta legge Stammati, questo disegno ovviamente è evoluto, è cambiato profondamente, però questi erano i cardini di questo sistema. E questo è un aspetto da tenere a mente, cioè per la Corte Costituzionale, che conserva una sorta di memoria originaria, l'articolo sulla copertura è baluardo rispetto all'equilibrio di bilancio. La Corte Costituzionale però non ha sempre dato la stessa interpretazione sostanziale, diciamo così, al principio della copertura, o meglio, magari sostanzialmente si coglie la differenza, le parole utilizzate dalla Corte magari possono sembrare in qualche modo che ritornano, no? Ripetitive, ma nella sostanza la Corte Costituzionale per lungo tempo, va detto, è stata cauta nella applicazione dell'articolo 81 e dell'obbligo di copertura. Per cui se anche con la legge, se anche con la sentenza numero 1 del 1961 la Corte ha spiegato come questa previsione dell'obbligo di copertura avesse una portata sostanziale e non meramente contabile, tecnico-contabile, e fosse in grado di incidere evidentemente sulla politica di spesa del legislatore ordinario, non al fine di determinare un matematico equilibrio contabile, o meglio pareggio contabile, ma un tendenziale equilibrio tra entrate e spese, però nella sostanza la Corte Costituzionale ha sempre operato un forte self-restraint anche con riferimento allo scrutinio degli obblighi di copertura, e non ha per lungo tempo non ha valorizzato questo parametro costituzionale. Pensate a tutta la giurisprudenza sulle cosiddette additive di prestazione, cioè la Corte Costituzionale rinveniva una normativa di legge ordinaria che riconosceva diritti ad una determinata categoria e invece un'altra normativa sempre di legge ordinaria che non li riconosceva ad un'altra categoria. Applicando l'articolo 3 della Costituzione, la Corte riteneva che fosse irrazionale la distinzione operata ed estendeva attraverso una cosiddetta sentenza additiva di prestazioni non previste alla seconda categoria. La Corte per lunghissimo tempo, a partire dal 1975 con la sentenza 219 del 75 fino agli inizi degli anni 90, molte volte non si è posta il problema delle ricadute delle sue pronunce e dell'individuazione anche dell'eventuale parametro dell'articolo 81 sotto il profilo dell'obbligo di copertura.
La Corte invece, la Corte Costituzionale, è diventata molto più sensibile e molto più attenta e ha richiesto al legislatore ordinario molta più attenzione nel rispetto dell'obbligo di copertura, soprattutto per le previsioni che introducevano spese pluriennali che si spostavano nel tempo, nei loro effetti. E ancor più, a maggior ragione, oggi, alla luce dell'introduzione del principio dell'equilibrio di bilancio in Costituzione, la Corte Costituzionale è molto più rigorosa nel richiedere il rispetto dell'obbligo di copertura. Tanto è vero che se voi scorrete le decisioni della Corte, io credo ogni settimana trovate almeno una o due pronunce sull'obbligo di copertura. Quindi trovate un'ampia giurisprudenza della Corte su questo profilo, il che ci dice due cose. Primo, che la Corte è molto più attenta a questo profilo, quindi al di là delle affermazioni di principio è più capace di investigare il rispetto sostanziale dell'obbligo attraverso tutta una serie di strumenti che vedremo. Dall'altro ci dice anche un'altra cosa, che ci sono alcune regioni, perché c'è poi fra l'altro una frequenza di identità da parte di alcune regioni che evidentemente continuano a faticare ci sono alcune regioni che ritornano in questo. Di una cosa però la Corte Costituzionale non ha mai dubitato, dall'istituzione delle regioni ordinarie in avanti, che l'obbligo di copertura fosse applicabile anche alle leggi regionali. Qui c'è una giurisprudenza costituzionale talmente ferrea e granitica che non ve la ripeto neanche. Quindi la Corte Costituzionale ha più volte chiarito che l'articolo 81 sotto il profilo dell'imposizione dell'obbligo di copertura si applica anche alle leggi regionali in ragione di una fondamentale esigenza di chiarezza e solidità del bilancio, anche del bilancio regionale. La Corte ha anche affermato che l'obbligo di copertura di cui all'articolo 81 opera direttamente, anche a prescindere dall'esistenza di cosiddette norme interposte. Quindi, se anche non ci sono disposizioni di legge ordinaria specifica che guidano nell'assolvimento dell'obbligo di copertura, la Corte avoca a sé la possibilità di sindacare l'adempimento dell'obbligo. Però, in realtà, qui le norme interposte giocano un ruolo fondamentale. Giocano un ruolo fondamentale per lo Stato, ma giocano un ruolo fondamentale, direi per scherzare, fondamentalissimo, per le regioni, dove vengono in rilievo in primo luogo, e lo vedremo meglio poi, la legge 196 del 2009, che esplicitamente all'articolo 19 estende alle regioni la disciplina della copertura secondo le metodologie dell'articolo 17 della medesima legge del 2009, 196. Ma, ancor di più, vedremo, e cerco adesso di essere ancora più sintetica, il ruolo fondamentale svolto dalla disciplina sull'armonizzazione, quindi dal decreto legislativo 118 del 2011. In particolare l'articolo 38, ma in generale l'articolo 38 per le regioni e la copertura, ma in generale possiamo dire con riferimento a tutte quelle disposizioni dal principio della dualità di bilancio, tanto per dirne una, fino appunto ai dettagli della copertura contenuti nel decreto legislativo stesso. Quindi, per delineare l'obbligo di copertura nella sua concretezza è fondamentale naturalmente il precetto costituzionale, la normativa di attuazione
e la giurisprudenza costituzionale, appunto perché è molto ricca e soprattutto dal punto di vista tecnico soccorre e viene valorizzata dalla Corte stessa le decisioni, e qui sono vaga apposta perché mi riferisco a diversi poteri esercitati dalla Corte con riferimento al sindacato dell'obbligo di copertura. L'obbligo di copertura quindi vede per esempio la Corte dei Conti andare a sindacare che cosa? Dopo non voglio invadere il campo del dottor Tessaro, ma insomma, perché ci capiamo fin dall'inizio. Cosa presuppone la valutazione dell'obbligo, del rispetto dell'obbligo? Presuppone che venga, uso la terminologia già usata dalla Corte dei Conti, così andiamo bene, la morfologia giuridica degli oneri. Dobbiamo capire che cosa sono giuridicamente questi oneri. La loro quantificazione, e in questo pensate anche a alcune tecniche di quantificazione come quelle dello tetto di spesa, di cui parleremo poi ampiamente, e poi naturalmente l'individuazione delle risorse necessarie alla copertura finanziaria. Quindi possiamo vedere 3 momenti: individua la morfologia giuridica dell'onere, vado alla sua quantificazione e poi l'individuazione delle risorse necessarie a soddisfare. Questi 3 momenti che assumono poi una scomposizione analitica anche nella stessa disciplina di dettaglio, che va per esempio ad individuare, con riferimento al secondo momento, l'individuazione di mezzi esterni e di mezzi interni per la copertura e via discorrendo. Queste previsioni di dettaglio sono sempre, vedono come punto rosso di congiunzione, ma poi lo vedremo se abbiamo tempo e poi comunque ne parlerà ampiamente anche il dottor Tessaro, la relazione tecnica. Ecco, tutta la normativa attuativa, l'articolo 38 del decreto legislativo 118, la legge 196 del 2009, tutte fanno riferimento alla relazione tecnica, agli allegati tecnici. E questi documenti attraverso i quali viene documentato il processo contabile e finanziario sottostante sono molto valorizzati, come dicevo, dalla Corte dei Conti, che li considera un elemento importante per stabilire se concretamente la copertura opera o no, ma anche dalla Corte Costituzionale, che valorizza questi profili attuativi. La Corte, e qui quindi mi sposto velocemente sulla giurisprudenza, si è sviluppata con riferimento ad alcuni argomenti ricorrenti rispetto ad altri, ce ne sono molti, ma insomma, da una parte, in particolare, come forse vi accennavo anche prima, si è lungamente soffermata sulla copertura degli oneri pluriennali. Perché? Perché quando una legge comporta oneri pluriennali, il rischio qual è? Quello di trasmettersi agli esercizi successivi, e quindi la Corte è particolarmente attenta. L'articolo 38, che più volte ho nominato, del decreto legislativo sull'armonizzazione, prevede una norma che la Corte difende, la Corte Costituzionale, ma anche la Corte dei Conti difende con le unghie e coi denti, diciamo così, perché stabilisce che le leggi regionali che prevedono spese a carattere continuativo devono quantificare l'onere annuale previsto per ciascuno degli esercizi compresi nel bilancio di previsione e indicano l'onere a regime. Ma questo può non avvenire nel caso di spese non obbligatorie, cioè nel caso di spese non obbligatorie, queste possono rinviare le quantificazioni dell'onere annuo alla legge di bilancio. Cosa dice sostanzialmente la giurisprudenza della Corte Costituzionale,
che si è ritrovata in diversi casi di fronte a disposizioni di questa natura, dice se io ho degli oneri non obbligatori, questi non creano un obbligo per i bilanci a stanziare le risorse e quindi si può far riferimento alle previsioni dei bilanci annuali successivi. Molte pronunce della Corte si sono attardate su questi profili perché evidentemente, io dico, lo Stato dubita di queste soluzioni, perché altrimenti non vedrei così tante ricorsi in via diretta avverso le disposizioni regionali. Solo che guardando al 2023 ne possiamo vedere diverse. Per esempio una legge della Regione Abruzzo, spesso la Regione Abruzzo genera giurisprudenza, aveva previsto, per esempio la 82 del 2023, aveva previsto delle norme di promozione e sostegno per persone con disabilità, nonché mobilità sostenibile e guida con prudenza, quindi delle norme a favore, prevedeva delle norme a sostegno e promozione, e la Corte Costituzionale ha rinvenuto che in questi casi fosse lecito rinviare gli stanziamenti di spesa iscritti sul bilancio annuale regionale successivi. Perché? Perché questi erano degli oneri solo eventuali che comunque residuavano nella scelta legislativa successiva, che poteva essere di realizzare quelle promozioni oppure no. O ancora pensiamo alla pronuncia numero 57 del 2023 della Regione Sardegna, che aveva fatto una normativa che prevedeva delle mere iniziative di promozione della coltivazione della cannabis e quindi quindi siccome erano previsione di mere iniziative per promuovere la coltivazione della cannabis, la Corte Costituzionale ha ritenuto conforme a Costituzione questa modalità di procedura relativa al bilancio annuale successivo, poiché rimaneva fermo che qualunque attuazione di queste iniziative sarebbe stata rimessa alla volontà successiva del legislatore, finché che in quel caso doveva essere stata poi prevista, cioè nel caso in cui il legislatore quelle medesime iniziative le ponga in essere, doveva poi prevedere un'idonea disposizione di legge regionale che dovesse recare quindi l'adeguata quantificazione relativa copertura. O ancora, sempre nel 2023, cioè stiamo parlando di una moltitudine di pronunce, la sentenza 109 del 2023, sempre della Regione Abruzzo, per la valorizzazione del patrimonio minerario dismesso. Anche in questo caso vengono individuate come spese non obbligatorie e quindi che consentono la scelta di compiere o meno l'attività onerosa, quindi sostanzialmente consentono che si faccia riferimento agli esercizi futuri. La Corte Costituzionale quindi valorizza molto, in molti casi anche quando, e lo dico anche come tecnica di redazione normativa, quando la Regione, quando compie questo tipo di scelta, in cui si tratta di spese non obbligatorie, perché se fossero obbligatorie non avremmo nulla da discutere, spese non obbligatorie, ma collegate all'iniziativa di mera promozione, di mero sostegno futuro. In questi casi, se la Regione richiama poi esplicitamente l'articolo 38 del decreto legislativo 118, la Corte immediatamente si ancora e valorizza questo profilo normativo per ritenerne la conformità a Costituzione.
Come vi dicevo, la Corte Costituzionale ha poi molto valorizzato, e cerco di chiudere il prima possibile per lasciare lo spazio, poi la relazione tecnica, no? Dicevamo prima, cioè la previsione della relazione tecnica come obbligo gravante sul legislatore regionale, che consente una quantificazione delle entrate e degli oneri recanti da ciascuna disposizione e le relative coperture. La Corte le utilizza perché le valorizza perché dice è uno strumento che consente la verifica concreta del rispetto dell'obbligo. E questo la Corte lo valorizza in particolare nella sua giurisprudenza per valutare le clausole di invarianza della spesa. Vanno davanti alla Corte Costituzionale diverse previsioni di legge regionale che prevedono delle clausole di invarianza della spesa, ma la Corte non si accontenta di affermazioni cosiddette, come dette da lei, apodittiche, cioè non gli basta che ci sia la clausola in sé per stabilire che un determinato intervento comporti un'invarianza di spesa, ma richiede e la Corte stessa opera una verificazione del profilo sostanziale del rispetto della clausola di invarianza proprio tramite la relazione tecnica. In alcuni casi ci sono anche disposizioni di legge regionale che non presentano nemmeno la clausola di invarianza di spesa, ma non prevedono la copertura degli oneri. Per esempio la Regione Molise, con riferimento alla promozione... Col Molise, sì, Molise fa metà della 2/3 della giurisprudenza. E comunque quando la Regione Molise si difende dicendo io non ho messo la clausola di invarianza, ma comunque queste previsioni non comportano nuove spese, la Corte Costituzionale dice io vado a vedere se effettivamente le disposizioni che tu prevedi sono sostanzialmente neutre e ha risposto di no, ovviamente molto probabilmente. La clausola di invarianza di spesa, ma dopo lo vedremo meglio, comunque non può mai essere prevista quando ci sono spese di natura obbligatoria, perché c'è un'espressa previsione normativa sul punto. Potrei continuare perché insomma ci sono diverse pronunce della Corte, mi limito per chiudere a citarvi un'ampia giurisprudenza sulla copertura finanziaria dei debiti fuori bilancio. Ecco, la disciplina della copertura finanziaria sui debiti fuori bilancio, di cui poi vi parleranno, viene scrutinata dalla Corte in maniera molto attenta perché la Corte sottolinea la stretta connessione funzionale tra la norma che disciplina il riconoscimento del debito fuori bilancio e la norma di copertura. In particolare la Corte ha censurato la legittimità costituzionale di previsioni di legge regionale che riconoscevano il debito fuori bilancio in un'annualità e imputavano la copertura all'annualità precedente. Anche qui la Regione Molise ha aiutato nel formare la giurisprudenza. In questo caso la Corte, su ricorso dello Stato, e quindi seguendo l'impostazione del ricorso dello Stato, ma ad ogni modo anche autonomamente, valorizza due parametri in questo caso. Valorizza la violazione dell'articolo 81 terzo comma, ma prima ancora valorizza la violazione dell'articolo 117,2 lettera E. Vi spiego meglio. La Corte Costituzionale, in queste ipotesi in cui c'è un errore, un mancato rispetto dell'articolo 73 in particolare, ma anche del principio dell'annualità del bilancio, diversi principi contabili applicati,
Quando rinviene errori di questo tipo, rinviene una violazione del decreto legislativo 118 del 2011. Ma il decreto legislativo 118 del 2011 è la normativa generale sull'armonizzazione contabile, che viene considerata dalla Corte Costituzionale parametro interposto rispetto all'articolo 117,2 lettera E, che appunto individua l'armonizzazione contabile tra le materie di competenza esclusiva statale. Quindi il rispetto della disciplina sull'armonizzazione, anche con riferimento alla copertura conseguente al riconoscimento dei debiti fuori bilancio, viene considerata interposta rispetto appunto alla competenza, alla previsione del rispetto della competenza statale esclusiva in materia di armonizzazione. Sappiamo che l'armonizzazione contabile prima della legge costituzionale numero 1 del 2012 era all'interno dell'elenco delle materie di potestà legislativa concorrente, è stata portata all'interno invece dell'elenco delle materie di potestà legislativa statale esclusiva. La Corte Costituzionale ha valorizzato tantissimo il decreto legislativo 118 del 2011. Se si viola una a caso di quelle disposizioni, automaticamente si ha una declaratoria di illegittimità costituzionale, perché è quasi la Grundnorm che ilseniana il decreto sull'armonizzazione. Di conseguenza la Corte è molto attenta al rispetto della previsione, anche perché qui non viene solo in rilievo il rispetto delle previsioni relative alla copertura, ma anche viene in rilievo il rispetto del principio dell'annualità del bilancio, perché se tu vai a riconoscere un debito fuori bilancio in un anno e poi a coprirmelo con le risorse dell'anno precedente, vieni a scardinare il significato del risultato di amministrazione e il ciclo stesso del bilancio. Quindi la Corte da questo punto di vista richiama anche il principio contabile applicato relativo al principio dell'annualità. Non solo, appunto, perché c'è questa stretta connessione tra la disciplina del riconoscimento del debito fuori bilancio e la relativa norma di copertura, la Corte ritiene anche violato l'articolo 38, l'articolo 81,3 della Costituzione. Evidentemente qui la Corte alcune volte ritiene il parametro, la questione assorbita, altre volte invece la sviscera, ma il concetto rimane sostanzialmente quello. Volevo soltanto chiudere due battute che poi verranno riprese sul rapporto, e quindi tornare all'inizio, sul rapporto tra l'obbligo di copertura, rispetto dell'obbligo di copertura e l'equilibrio di bilancio. Perché? Perché la Corte Costituzionale spesso ne ha parlato come se fosse un'endiadi, cioè dice la Corte sono le diverse facce di una medesima medaglia, obbligo di copertura ed equilibrio. E la pronuncia della Corte si comprendono proprio per quel discorso che avevo fatto all'inizio, cioè per la previsione iniziale del nostro testo costituzionale, che vedeva, secondo anche l'insegnamento del professor Onida, no? Vedeva una stretta connessione tra terzo comma dell'articolo 81 e quarto comma dell'articolo 81, quindi tra la formalità della legge di bilancio e l'obbligo di copertura. Era l'architrave dell'equilibrio. Concettualmente, però, se noi facciamo un'analisi, non c'è una perfetta equivalenza tra equilibrio e copertura, perché la copertura è evidentemente un principio che deve essere rispettato e che riguarda ogni singola legge e che va valutato ex ante. La Corte dei Conti lo valuta ex ante. L'equilibrio è qualcosa di molto più ampio, sia l'equilibrio dello Stato, sia l'equilibrio degli altri enti, che è molto diverso dall'equilibrio dello Stato, ma per quanto riguarda
la Regione, noi parliamo di una valutazione di tutti i flussi finanziari regionali, di entrata e di spesa, che viene poi verificato ex post nel rispetto dell'equilibrio dalla Corte Costituzionale, dalla Corte dei Conti, in primo luogo nella sede della parifica. Però è innegabile però che tra principio della copertura e principio dell'equilibrio ci sia una strettissima relazione, una strettissima sinergia funzionale, tanto è vero che poi il dottor Tessaro ci spiegherà molto bene come anche il profilo della copertura venga valorizzato nella sede della parifica. Ecco. E questo ci dice anche un'altra cosa, e con questo chiudo, che nel momento anche in cui la Corte dei Conti va a svolgere la verifica con riferimento alla copertura delle leggi nelle sue relazioni annuali, ai sensi dell'articolo 1,2 del decreto legge 174 del 2012, quando lo va a svolgere, quando la Corte dei Conti svolge questa analisi, questa analisi stessa è valorizzata o può essere valorizzata dalla Corte dei Conti in un momento successivo nella sede della parificazione, proprio perché concorre al mantenimento dell'equilibrio. Anche se le relazioni annuali sull'obbligo di copertura e la quantificazione degli oneri svolti dalla Corte dei Conti sono stati qualificati dalla Corte Costituzionale, dalla sentenza 39 del 2014, come una forma di controllo collaborativo. Però, attenzione, è una forma di controllo collaborativo, dice la Corte, per salvarne la legittimità costituzionale, perché si sa che, insomma, se no si rischia, che ha diverse finalità. Da una parte ha una funzione di ausilio per i consigli, nel momento in cui dà degli strumenti informativi ulteriori ai consigli, che possono, i consigli regionali, meglio calibrare le valutazioni politiche che sono poi inverate nelle leggi che importano degli oneri. E quindi ha una funzione ausiliaria che potrebbe, dice la Corte Costituzionale, anche aiutare processi di autocorrezione nell'esercizio delle funzioni legislative e amministrative. Però dice anche la Corte Costituzionale che questo tipo di controllo, di cui vi parlerà molto bene il dottor Tessaro, serve a prevenire gli squilibri di bilancio. Quindi vedete, è un po' strabico, perché da una parte mi dice ha una funzione di ausilio ai consigli, gli spiego bene dove ci sono le criticità e do dei consigli per far meglio le coperture, così i consigli lo possono utilizzare. Dall'altro però dice, però questo controllo serve anche a prevenire gli squilibri. E si capisce, certo c'è una dinamica positiva, ma la prevenzione dello squilibrio mi introduce quel rapporto poi con la parificazione, che è un momento molto importante di verifica e che può valorizzare gli esiti delle relazioni annuali, e che la Corte dei Conti e la Corte Costituzionale hanno molto sviluppato negli ultimi anni. Nell'ultimo anno in particolare, ma negli ultimi anni, perché sappiamo, e qui dopo mi taccio e passo la parola al dottor Tessaro, che in sede di parificazione sappiamo tutti che è possibile sollevare questione di legittimità costituzionale, e quindi attraverso la parificazione molte questioni sulle leggi regionali sono pervenute alla Corte Costituzionale, che ha dato un ampio rilievo appunto alla Corte dei Conti come giudice a quo, e in prospettive che si arricchiscono quotidianamente. Quindi vi ringrazio per l'attenzione e cedo la parola poi al dottor Tessaro.
Hai già detto tutto, Carola. Io credo che... Allora, intanto un buongiorno a tutti. Io ovviamente mi associo ai ringraziamenti già espressi in precedenza, ma anche ai saluti nei confronti di amici vecchi e nuovi che in questa sede insomma, ci consentono di andare ad affrontare un tema, come è stato già sottolineato in precedenza, cruciale, centrale nel nostro ordinamento. Non è un caso che nel 2012 queste regole sono state riscritte e questo articolo 81 in particolare ha avuto modo di essere sviluppato sotto un versante che poi vedremo in particolare anche nel rapporto tra equilibrio e copertura, ci torneremo verso la fine. Noi oggi focalizziamo la nostra attenzione sul controllo sulla copertura delle leggi di spesa, che non è evidentemente l'unico controllo che viene ad essere parametrato a questo specifico momento stabilito dalla norma costituzionale. In realtà, come vedremo tra poco in un'apposita slide, molti sono i controlli che via via sono stati arricchiti nel corso del tempo, e in particolare in quel momento catartico del nostro ordinamento che è il 2012, con la legge costituzionale 1/2012, un momento drammatico del nostro Paese. L'arricchimento del panorama dei controlli ha avuto modo di essere articolato soprattutto su quella grundnorme, come è stato detto in precedenza, che è l'articolo 81 della Costituzione. La traduzione concreta di questo articolo 81 della Costituzione è avvenuta con la normativa, sembra strano, no? Che era uscita un anno prima della riforma costituzionale, il decreto 118/2011, a proposito di queste regole, ma vedremo non solamente per effetto di questo, il parametro non è solamente la norma dell'armonizzazione contabile. Qui piccola parentesi, ma apro una piccolissima parentesi di riflessione e la porgo agli studiosi. In questi giorni a 200 all'ora il MEF, uno dice ma il MEF è previsto dalla Costituzione? No, il MEF, va bene. In attuazione del PNRR è previsto dalla Costituzione il PNRR? No, va bene. In attuazione del PNRR sta modificando radicalmente questa contabilità e sta buttando per aria tutti i principi costituzionali che la volta scorsa, mi pare di vedere, no, lunedì 19 giugno, il professor Rivosecchi aveva messo in evidenza. Ora, quali sono questi principi? Sono già stati ricordati in precedenza e perdonatemi, faccio una breve digressione, non era prevista, ma questo me lo consentite perché, come sovente avviene in queste occasioni, lo stimolo per riflessioni supplementari avviene per effetto proprio del confronto e come dire, di tutti i suggerimenti, anche indiretti, che avvengono da chi mi ha preceduto. In particolare, quando noi affermiamo certi principi, e sono stati affermati dalla Corte Costituzionale in materia di bilanci, in materia finanziaria, i contenuti necessari alla legge di rendiconto, in materia di controllo finanziario, partiamo sempre da quel dato fondamentale che è stato ricordato in precedenza implicitamente, ma più esplicitamente con ogni probabilità dal professor Rivosecchi, e cioè del bilancio come bene pubblico. E quando si parla di bilancio, attenzione, come bene pubblico è un qualcosa da preservare, in cui il concetto è coessenziale, il concetto di equilibrio. Un bilancio non in equilibrio, anche da un punto di vista semantico, è un non bilancio, se ci pensiamo bene. Bilancio e bilancia condividono questo aspetto di carattere semantico. E allora bilancio come bene pubblico significa in buona sostanza un qualcosa di bilanciato contrappeso tra entrate e uscite. Il bilancio esprime di per sé equilibrio, dice Corte Costituzionale, e a partire dal 2012 non è un caso, è stato ricordato in precedenza, questo stretto connubio tra armonizzazione ed equilibrio di bilancio si è sviluppato per effetto di una giurisprudenza straordinaria di cui siamo debitori a un paio di giudici costituzionali, tra cui l'attuale Presidente della Repubblica, che hanno declinato in concreto il concetto di bilancio su una serie di versanti che è facile andare a comprendere, anche alla luce di quello che mirabilmente ci ha detto in precedenza la professoressa Pagliarini, ovvero sia il tema del bilancio significa, e dell'equilibrio di bilancio, quindi bilancio ed equilibrio di bilancio
sono strettamente collegati, il principio dell'equilibrio tendenziale del bilancio, dell'equilibrio come clausola generale, come espressione di regole statiche e dinamiche, quindi anche in termini dinamici, un bilancio che presenta, come dire, una toppa attualmente, ha un buco di bilancio, ma che in prospettiva non lo consente di andare a garantire questo equilibrio, evidentemente anche qui presenta dei problemi sul piano patologico, che la Corte Costituzionale con una sentenza, la 279/2016, aveva concretamente declinato in termini anche di vizi non solamente sostanziali ma anche formali. Significa, in buona sostanza, per chi ha un po' di dimestichezza col diritto amministrativo, mentre nel diritto amministrativo i vizi formali ricadono nella, come dire, sanatoria di cui è l'articolo 21 octies secondo comma, in ambito di rappresentazione contabile anche i vizi formali sono rilevanti per eventuali disequilibri. Traduco il concetto per farvelo più chiaro. Se in bilancio non viene dato adeguato peso, per esempio, al fondo rischi, faccio questo esempio dell'accantonamento, anche perché l'abbiamo coltivato a lungo come istruttoria in Emilia-Romagna, va bene? Il capo ufficio legale mi ama molto, ecco, da questo punto di vista. Evidentemente la mancata quantificazione in maniera corretta di quei dati relativi al fondo rischi e quindi delle cause che gravano su questo in termini poi di corretta quantificazione, rileva ai fini dell'equilibrio. Rileva anche in termini non solamente formali ma sostanziali. Allora i concetti che la Corte Costituzionale ha avuto modo di sottolineare in questi anni, cioè equilibrio tendenziale del bilancio, equilibrio come clausola generale, equilibrio come espressione di regole statiche e dinamiche, equilibrio come proporzionalità e sufficienza delle risorse. Significa che se do a disposizione per una determinata funzione, quella funzione, piccola parentesi, pensiamo a quello che succederà, o forse no, in termini di federalismo, va bene, e in termini di trasferimento delle funzioni. Se prima costavano 100, dovrà essere trasferito 100 anche al nuovo, come dire, centro di competenze. Il coefficiente dell'equilibrio di bilancio in termini di risultato di amministrazione, i principi di continuità e trasparenza dei bilanci come espressione della sana gestione. Anche qui spiace ricordare quello che è successo spesso in Abruzzo, in cui al 31/12 c'era un certo tipo di dato, all'1/1 nella notte di San Silvestro evidentemente è successo qualcosa e i dati non sono più gli stessi per ciò che concerne in particolare la gestione dei residui e quant'altro. Quindi profili che attengono all'equilibrio non solamente del singolo ente ma anche complessivo della finanza pubblica. Ci torneremo dopo. Badate bene, la Corte Costituzionale l'ha sviluppato a più riprese anche con riferimento al tema, ad esempio, della spesa cosiddetta costituzionalmente necessaria, cioè ovvero sia per quella spesa relativamente ai livelli essenziali di assistenza per i quali questi diventano incomprimibili e su questi non si può predicare quella clausola che abbiamo visto in precedenza della congruenza tra funzioni e risorse, perché qui invece c'è la priorità della spesa costituzionalmente necessaria. Ma quello che è più importante sottolineare, che è già stato ricordato in precedenza, ed è questo in fondo lo stimolo per questa riflessione a margine di quello che dovevo esordire a dire, perché avevo preparato una scaletta diversa, è proprio questo, che l'equilibrio di bilancio non è una clausola sterile, non significa, ed è questo il grande pregio di questa giurisprudenza costituzionale che nel frattempo si è via via articolata in una serie di canoni, precetti e quant'altro, di cui, e qui rilancio nuovamente la palla all'Accademia, adesso l'introduzione di una contabilità totalmente diversa probabilmente va a erodere dalle fondamenta principi che invece sono assolutamente consolidati. Posso Prego. Solo una chiosa, non solo una contabilità diversa da PNRR, ma anche un patto di stabilità e crescita o un equilibrio europeo diverso, perché noi abbiamo l'articolo 81 della Costituzione costruito in base ai vincoli europei di finanza pubblica allora vigenti, ma se
muta completamente la visione delle regole europee sui conti pubblici, è difficile armonizzare il testo Non c'è dubbio. costituzionale con le nuove norme che Non c'è prevedono dubbio. tutt'altro. Cioè tutt'altro. Quindi c'è un profilo di carattere evolutivo che insomma richiede un adeguato sforzo anche interpretativo per adeguare le nuove regole a quello che e la nuova realtà a quello che già abbiamo. Quello che mi preme sottolineare è che quando noi parliamo di equilibrio di bilancio, ed è per questo che affido anche alle riflessioni fatte in precedenza, l'equilibrio di bilancio non è fine a se stesso. Quando noi parliamo che è prodromico il buon andamento e l'imparzialità, insomma è facile capirlo e tradurlo operativamente. Provate a pensare gli enti che non sono in equilibrio. E negli enti non in equilibrio il buon andamento non c'è. Non si riesce a garantire i pagamenti alle imprese. Quindi c'è un rischio. Ma pensate al fenomeno del turismo sanitario, adesso senza proprio. Il turismo sanitario che cos'è? È espressione di questo principio. Ovvero sia, laddove il bilancio non è in equilibrio, non si riescono a garantire tutte le prestazioni. Il tema è proprio questo, ovvero sia che un bilancio in equilibrio consente questa efficacia delle politiche pubbliche, ma aggiungiamo anche che a partire da questa giurisprudenza che ho ricordato in precedenza, gli articoli 2 e 3 della Costituzione vengono garantiti attraverso dinamiche che naturalmente mirano a garantire quella distribuzione delle risorse che è correlata alle previsioni più generali degli articoli 23 e 53 della Costituzione. Insomma, dove c'è l'evasione, e ce l'ha ricordato, attenzione, non la Corte dei Conti l'altro giorno, ha detto il Presidente Carlino nella sua relazione di parifica ha detto che l'evasione erode questi diritti fondamentali. Non è stato solo Carlino, è stato, per chi non se lo ricorda, ma sempre nella notte evidentemente del 31 dicembre succedono tante cose, probabilmente i giornalisti non se ne sono ricordati, anche il Presidente della Repubblica ci aveva detto che le problematiche attinenti a condoni, lo vedremo al momento opportuno, anche relativamente a eventuali leggi che condonano i 30 euro o i 10 euro nei pagamenti, vedremo anche su questo, insomma ci soffermeremo. Sono contrari ai principi di uguaglianza. C'è questo rischio in cui evidentemente il disequilibrio è correlato a valori di carattere sostanziale. Attenzione, quindi sono principi che già sono stati ricordati e che mettono anche in evidenza che un ulteriore orizzonte che in questo periodo storico la Corte Costituzionale ha avuto modo di andare a coltivare, ovvero sia quell'orizzonte relativamente a quella che si chiama equità intergenerazionale. Significa che quando parliamo di equilibrio di bilancio non significa solamente adesso e non significa solamente in chiave dinamica, ma significa anche per le future generazioni. Per chi non se ne fosse accorto, l'articolo 9 della Costituzione, che parla invece di ambiente, dice la stessa cosa, è stato modificato nel 2022 per effetto di una disposizione che fa ancora mira a un orizzonte ben più ampio rispetto a. Quindi ci sono dei beni pubblici nel nostro ordinamento. Attenzione da non confondere con i beni che noi troviamo come beni pubblici all'interno del Codice Civile, che vengono qualificati come beni pubblici, tra cui per l'appunto il bilancio, di cui questa strumentalità ad altre finalità serve a garantire valori di solidarietà, ma anche, perdonatemi, anche la stessa equità intergenerazionale abbiamo detto, ma anche per esempio la libertà di concorrenza. Provate a chiedere ai fornitori di un comune in piano di riequilibrio se vengono pagati. E questi dicono, scusate un attimo, ma chi è che ha fatto tutti questi debiti? E a questo punto si ritrovano in quella massa debitoria in cui evidentemente il bene bilancio non viene ad essere garantito. Ma quello che è ancora più importante è che io vi faccio una domanda, ma se voi avete, per chi vive in condominio, avete un bilancio in disequilibrio, ma quell'amministratore lì, chi è che lo vorrebbe riconfermare? Io quell'amministratore lo mando via a calci e la Corte Costituzionale più o meno dice la stessa cosa in maniera molto più elegante rispetto a quello che dico io, e cioè che ripetutamente si sottolinea il legame dell'articolo 81 con un altro valore, non solamente con gli articoli 2, 3, 41, eccetera, eccetera, va bene? 23, 53 della Costituzione.
e quindi rappresenta, se vogliamo, un sole attorno al quale girano molti pianeti e illumina. Vedete quanto è importante l'articolo 81, è stato ricordato in precedenza, ma anche il principio di rappresentanza democratica. Ci sono delle norme, ce lo ricorda la Corte Costituzionale, che laddove ci sia la mancata approvazione dei bilanci o l'incuria del loro squilibrio strutturale, si interrompe in virtù proprio di una presunzione assoluta, il legame fiduciario che caratterizza il mandato elettorale e la rappresentanza democratica degli eletti. Allora, tutto questo che mi è stato suscitato, se vogliamo, da quello che avevi già detto tu in precedenza, ma che insomma l'equilibrio di conti richiederebbe molte altre considerazioni, io riparto con quello che mi ero prefisso fin dall'inizio, ovvero sia vediamo un po' se ci riusciamo, non è che detto che ci riesco perché, eccolo qui, facciamo così, vediamo qui, allora ok. Riparto con la mia scaletta, qui molto rapidamente, ma molto rapidamente, le norme rilevanti sono quelle che già sono state ricordate in precedenza, l'articolo 17 della legge di contabilità nazionale. L'articolo 17 fa riferimento esplicito alle possibilità e alle modalità di copertura. Io faccio riferimento molto rapido ad alcuni passaggi cruciali dell'articolo 17, ma poi li faccio proprio rapidamente, ovvero sia gli accantonamenti ai fondi speciali, i risparmi di spesa, le riduzioni di precedenti autorizzazioni legislative di spesa, le modifiche legislative che comportino nuove o maggiori entrate. Ora, l'articolo 17 si lega molto chiaramente all'articolo 19 della legge, già è stato ricordato in precedenza. Allora, 17, 19, 38, va bene? Quindi ci ricordiamo dell'articolo 38, ci arriveremo dopo, sulle spese continuative e sulle spese pluriennali. Aggiungo anche che, questo è già stato ricordato in precedenza, ma per una panoramica molto, come dire, soft all'inizio, ma poi con riserva di andare a centrare tutti i profili tecnici che ci interessano, proprio in riferimento alla modalità di controllo che è intestata alla Corte dei Conti. Qui il decreto 174 del 2012 è attuativo di quella riforma costituzionale del 2012, quel momento che ho definito in precedenza catartico della nostra Repubblica, in cui ci siamo trovati in una situazione drammatica, e questa situazione drammatica, con una riforma costituzionale pressoché imposta, va bene, approvata all'unanimità, ci fu questo momento in cui il decreto 174 rappresentò l'estrinsecazione concreta insieme alla legge 190 2012 e alla legge 243 2012. Ricordiamoci questi numeri, ma è importantissimo avere questo quadro, perché a partire dal 2012 cambia il volto della nostra Costituzione finanziaria e vengono riscritte alcune regole fondamentali del nostro ordinamento, istituendo nuovi controlli. Chi c'era prima, come l'amico Valente, sa benissimo che precedentemente non c'era questo controllo, non c'era la parifica, non c'erano altri controlli che adesso vedremo, va bene? Quindi il 2012 è un momento decisivo della nostra storia in cui, per effetto di questa modifica della Costituzione finanziaria, ci ritroviamo in attuazione di questa modifica costituzionale, approvata, se vogliamo, ob torto collo, da tutte le forze politiche. Ci sono dei momenti attuativi di questa riforma che sono rappresentati dal decreto 174 del 2012, l'Europa impone nuovi controlli, questo è il concetto, più incisivi, meno collaborativi del precedente, assetto dei controlli, vuole l'accentuazione di un altro profilo fondamentale, che peraltro è già scritto in Costituzione, all'articolo 54, che è quello dell'etica, la legge anticorruzione, ma attenzione, anche ulteriori controlli che riguardano l'etica, gli aspetti dell'etica. Anche questi, in alcuni casi, intestati alla Corte dei Conti. Va bene, pensiamo semplicemente a quello dei rendiconti ai gruppi consigliari, per intenderci, ma non è solamente questo. Quindi addirittura si istituisce una nuova
Authority, che per l'appunto la legge è la ANAC. Poi c'è una legge rinforzata, prevista, come è stato ricordato in precedenza, con la riscrittura molto più articolata di questo articolo 81, la legge rinforzata che è la 243/2012, che è una legge che governa i cicli di bilancio relativamente a questo. Ora, sotto questo profilo, mi preme sottolineare proprio questo aspetto, ovvero sia che i controlli intestati alla Corte dei Conti, io ho provato a ricostruirli così, non è affatto facile, va bene, nemmeno per coloro che sono dei tecnici del mestiere, va bene, quelli che in questi giorni predicano sui controlli della Corte dei Conti, vorrei fargli fare questo, va bene? Dimmi quali sono i controlli della Corte dei Conti. La sezione regionale di controllo svolge tutti questi controlli, se ci riuscite a vedere non è facilissimo, ma è una prova oculista sostanzialmente, va bene? Ecco, in buona sostanza abbiamo il controllo preventivo e legittimità sugli atti delle autorità, degli organi di decentramento dello Stato. Poi abbiamo una serie di controlli che sono riferiti, specifici agli enti locali. Pensiamo ai controlli sui bilanci degli enti locali, 148 bis, eccetera, ma in realtà ce ne sono molti altri. Allora, aspettate un attimo perché anch'io ho qualche difficoltà poi a leggere, quindi non pensiate che... Ci ho messo 2 giorni a farlo questo qui. Quindi Forse anche la Corte dei Conti ogni tanto si dimentica di avere qualche controllo. Ma su questo non c'è alcun dubbio, guarda, io non voglio dire altro perché siamo in registrazione, non aggiungo chi, come, magari si dimentica. Allora, ci sono dei controlli comuni a regioni ed enti locali, ci sono controlli specifici solo per le regioni, tra i quali quello che noi adesso andremo a vedere è proprio quello, il controllo sui rendiconti dei gruppi consigliari. Va bene? Scusate, si è referto sulla copertura delle leggi di spesa, perdonatemi, abbiate pazienza. È un lapsus freudiano, ma era derivato dalla precedente affermazione. Quindi, come vedete, questi sono i controlli specifici per le regioni. Però in questi giorni per esempio, il controllo concomitante è uno di quei controlli, l'occhio il ciclone. Abbiamo quei controlli che invece riguardano comuni, a regioni e enti locali, per esempio il controllo sul consolidamento dei conti, anche questo ve lo chiedono la locale sezione di controllo. Ci sono controlli solo per gli enti locali, per esempio sulle relazioni di fine mandato, quando invece Corte Costituzionale, vabbè, insomma, lasciamo stare, se no facciamo troppe digressioni. E c'è tutto quel nuovo, come dire, orizzonte determinato dalle società partecipate con la riscrittura dell'articolo 5. Ora tutto questo si è arricchito, eccetera, eccetera. Allora, a me interessa proprio ora ovviamente andare ad affrontare questo. Attenzione, in queste norme, il caso vuole, ma è proprio un caso, quindi non c'è nessun tipo... che l'articolo 7 dello Statuto stabilisce proprio, è intitolato Principio di responsabilità, ma il comma 2 fa riferimento ad ogni nuova spesa la Regione e gli enti locali. Qui piccola notazione, può lo Statuto stabilire anche che gli enti locali, io credo di no, fanno fronte con una riduzione di altra spesa con una nuova entrata attuale ed effettiva. Il caso vuole che il commentario allo Statuto, all'articolo 7 di questo libro, l'ho scritto io all'epoca, va bene, quindi ho affrontato questo tema, così come ho affrontato questo tema in altri 2, faccio breve parentesi pubblicitaria, i controlli della Corte dei Conti, questo è uscito quest'anno, abbiamo avuto l'onore di presentarlo anche a Padova, oltre che a Bologna, con la professoressa Pagliarini, e poi anche questo nel 2020. Allora, cominciamo ad affrontare le prime questioni, perché la giurisprudenza sul punto, in fondo, è quella che già abbiamo visto in precedenza, ovvero sia la sentenza 115/2012 che ci dice, che ci parla di equilibrio tendenziale, e poi vedremo cosa significa. L'articolo 17 e 19 che abbiamo già visto in precedenza sono puntualizzazioni tecniche, sono norme, come diremmo noi, interposte, che servono a garantire l'equilibrio dinamico del bilancio stesso. Sono applicazione ed esplicazione del principio costituzionale della copertura delle leggi che istituiscono nuovi e maggiori oneri. Attenzione, il punto è ancora una volta quello che già è stato ricordato in precedenza. Non c'è solamente la normativa, non c'è solamente il decreto 118, non ci sono solamente le norme che dettano regole in materia di
entrate e di uscite, ma ci sono anche i principi di diritto che la giurisprudenza costituzionale ha affermato. Quindi tutto quello che noi abbiamo fino ad ora detto non sono principi sterili messi lì, va bene? E semplicemente affermati quasi in chiave scolastica, ma dettano vere e proprie regole, canoni di azione relativamente in particolare a questo. Allora, la verifica che è intestata alla sezione regionale di controllo, che quindi è un novum nel 2012, per lo Stato c'è la quadrimestrale di spesa, ogni 4 mesi relativamente a queste leggi c'è un referto e questo referto stabilisce regole del tutto omogenee, quelle che vedremo qui. In buona sostanza si è voluto, con la normativa del 2012, trasferire queste regole, va bene, all'ambito regionale, che naturalmente con le peculiarità che l'ordinamento regionale ha. E allora 3 sono i momenti, 3 distinti profili, sono già stati ricordati in precedenza, relativamente alla verifica della sussistenza della copertura finanziaria e leggi di spesa regionali. C'è un processo logico, quello che è già stato ricordato in precedenza. Primo aspetto, la morfologia degli oneri. La seconda, la quantificazione, soprattutto attraverso la relazione tecnica, ma poi vedremo anche questo. Terzo aspetto, l'individuazione delle risorse necessarie a dare copertura finanziaria. Un processo logico che quindi la verifica è sostanzialmente connotata da meccanismi che sono in buona sostanza, la categoria è onere, morfologia, quantificazione, copertura. Va bene? Quindi c'è questo processo che adesso vedremo anche analiticamente con riferimento a casi specifici. C'è una valutazione quindi qualitativa degli oneri, una valutazione quantitativa e infine un'individuazione delle risorse necessarie per la copertura, quello che in buona sostanza abbiamo già detto in precedenza. Morfologia, analisi della quantificazione, modalità di copertura, sono i 3 momenti e sono 3 momenti distinti. Non possiamo confonderli, ma la loro combinazione ci consente di garantire quell'equilibrio e di proteggere l'equilibrio tendenziale del bilancio stesso, fermo restando un principio fondamentale che è già stato ricordato in precedenza. E qui la dico in maniera, se vogliamo, non a mo' di giurista, bensì di quelle insomma della massaia, no? Come avrebbe detto qualcuno, la massaia di Voghera. In buona sostanza noi ci ritroviamo uno strumento, il bilancio, dove pescano sia l'attività amministrativa sia l'attività legislativa. Ed è evidente che allora io ho bisogno di capire quali sono gli esatti confini di questo meccanismo. A questo adempie, ma questo non è stato detto, ma io avrei piacere che prima o poi la giurisprudenza costituzionale lo dicesse, guarda quanto presuntuoso sono, che poi questo meccanismo rappresenta anche un actio finum recundorum rispetto alla normale azione amministrativa. In altre parole, per coloro che sono adusi al meccanismo, sanno, molti di noi, che ma è stato già ricordato in presenza, che le leggi devono normalmente e ordinariamente fare riferimento con una copertura altra rispetto al bilancio. Quindi non possono avere la medesima rinviare al bilancio, se non in determinati casi che poi andremo nuovamente a sintetizzare e a compendiare sulla base anche delle indicazioni che sono già emerse in precedenza. Quindi individuazione della morfologia giuridica dell'onere recato dalla norma, se obbligatorio, flessibile, continuativo, occasionale, il tema dei diritti incomprimibili. Secondo aspetto, quello dell'analisi della quantificazione. Terzo aspetto, quello della valutazione della congruenza della modalità di copertura. Allora andiamo per ordine. Morfologia giuridica dell'onere. Questi sono aspetti tecnici sui quali non possiamo, per così dire, derogare. Non possiamo, come dire, tralasciare questa classificazione che fa riferimento a oneri inderogabili. Il linguaggio legislativo è questo, quindi dove con questo ci dobbiamo abituare. Gli oneri inderogabili rappresentano le spese obbligatorie, spese vincolate. Secondo fattore morfologico, fattori legislativi,
Cioè qui abbiamo una tecnica che vedremo analiticamente al momento opportuno dell'importo quale limite massimo di spesa, col periodo ovviamente di iscrizione in bilancio. Terzo aspetto è quello delle spese, per così dire, chiamiamole discrezionali, spese di adeguamento al fabbisogno. Va bene? Quindi noi abbiamo una morfologia che evidentemente è diversa l'un caso dall'altro. Secondo aspetto, la quantificazione dell'onere è l'aspetto sul quale la Corte dei Conti naturalmente insiste maggiormente. Perché? Perché qui abbiamo un profilo di carattere documentale che ci è stato ricordato in precedenza dalla professoressa Pagliarin, ovvero sia quello dell'importanza centrale della relazione tecnica, su cui ci soffermeremo immediatamente dopo. Importante è sottolineare la valutazione necessaria dell'ammontare delle nuove maggiori spese o delle minori entrate, l'impatto sui saldi del bilancio e la distribuzione temporale degli oneri. Per far questo noi andiamo a guardare la relazione tecnica, chiediamo la relazione tecnica e il rischio, quello che è frequentissimo, lo vediamo nella giurisprudenza ricordata in precedenza, di relazioni meccaniche copia e incolla, di quelle che fanno riferimento a si rinvia il bilancio. No. Rinvio al bilancio, vedremo in quali occasioni è possibile farlo. Va bene? La giurisprudenza costituzionale ci sottolinea che occorre un'apposita istruttoria e successiva allegazione degli effetti, occorre un'analisi puntuale, va bene? Relativamente a questo. Occorre valutare l'effettività e a congruità relativamente a questo. E laddove ci siano situazioni che adesso andremo ad analizzare, ma lo vedremo anche più avanti, ovvero sia quando ci siano metodi di quantificazione, ma attenzione anche di compensazione, perché potrei avere maggiori oneri, ma potrei avere anche minori oneri relativamente a l'eventuale declaratoria di assenza di oneri, quello che è già stato ricordato in precedenza, occorre evidentemente che sia dimostrato. Dice la consulta con giurisprudenza granitica, giustamente, che noi richiamiamo, che non si può assumere che mancando nella legge ogni indicazione della cosiddetta copertura, cioè dei mezzi per far fronte alla nuova e maggiore spesa, si debba per questo solo fatto presumere che la legge non implichi nessun nuovo onere. Capita spessissimo che nelle leggi statali, vero, la presente legge non comporta nuovi e maggiori oneri. E vorrei capire come viene fatto lì la verifica, ok? Relativamente a questo. Perché noi in sede territoriale certamente abbiamo un occhio di particolare attenzione a questo. Badate bene, anche con fattispecie che ha riguardato la sezione territoriale veneta, il tema relativamente alla copertura e alla relazione tecnica riguarda anche le disposizioni. Questa disposizione è applicabile anche alle commissioni, quindi anche al lavoro assembleare, ma attenzione anche, noi ce lo ricordiamo, agli emendamenti. Io presento l'emendamento, che bello! Quindi il giochino, attenzione, che rischia di essere, lo so, ma è un po' dappertutto, lo so anche in Emilia Romagna, quindi insomma non è che... Cioè è chiaro che qui non sto facendo la lezione solo, sto facendo anche la traduzione pratica dei principi, perché altrimenti questo diventa l'assalto di Fortapasce o comunque quello che normalmente era la legge mancia di fine anno o via di seguito. No, occorre la relazione tecnica anche per gli emendamenti. E questo ce lo dice, come vedete, sezione autonomie recenti, che lo evidenzia anche la portata, anche relativamente a questi fenomeni che rischiano altrimenti di determinare meccanismi elusivi di quest'obbligo e di questo principio cogente, ovvero sia si parte con una legge e poi si arriva con un'altra che inevitabilmente crea non pochi problemi. Attenzione, qui sono profili di delicata dialettica tra il momento politico e il momento tecnico. Io lo capisco su questo, non vi nascondo che mi sono confrontato col segretario, con l'omologo, il dottor Draghetti in Emilia Romagna. È chiaro che c'è un momento dialettico tra il momento
della presentazione dell'emendamento, quindi un momento espressione della rappresentanza democratica e della rappresentanza politica, e dall'altro invece quello che è il necessario presidio tecnico e presidio finanziario a un bilancio che deve rimanere in equilibrio. Quindi questo è un aspetto sul quale occorre lavorare e inevitabilmente, insomma, ci possono essere delle discrasie, però è un ragionamento che mi permetto di porgervi nuovamente, anche perché in Veneto avevamo già avuto precedenti esperienze. Terzo aspetto, cioè le modalità di copertura. Abbiamo visto quindi la morfologia, abbiamo visto la quantificazione, quindi relazione tecnica. Terzo aspetto è la modalità di copertura. Le modalità sono tassative, come è già stato ricordato in precedenza dalla professoressa Pagliarin. Le modalità di copertura, i mezzi di copertura sono o interni o esterni, e l'articolo 17 rappresenta, per utilizzare l'espressione di prima, kelseniana, la Grundnorme, va bene? Quindi noi abbiamo un rischio di tenuta degli equilibri che deve essere garantito mediante il meccanismo stabilito dall'articolo 17. Mezzi interni e mezzi esterni. Mezzi interni significa che sono già nel bilancio, va bene? Poi vedremo in che maniera e in che modo. Non significa che tutti i mezzi interni possano essere utilizzati per questo tipo di copertura finanziaria, va bene? Cioè per la copertura finanziaria delle leggi. Vedremo in particolare le nuove e maggiori risorse, se possono essere utilizzate o no. Gli altri invece, i mezzi esterni, sono quelle risorse aggiuntive che precedentemente non erano considerate. Quindi mezzi interni sono fondi speciali, adesso vedremo analiticamente, dobbiamo scendere nel tecnico, una bis che per ora non ha avuto applicazione concreta, va bene, è stato introdotto con la modifica di qualche tempo fa. In secondo, allora, quando metto un po' i bis, queste cose che mi fanno impazzire, ecco. Poi la lettera B, la riduzione di precedenti autorizzazioni legislative di spesa. I mezzi esterni invece sono le modificazioni legislative che comportino nuove o maggiori entrate. Ma attenzione! Guardate la formulazione, parla di modificazioni legislative, quindi vuol dire che non ogni nuova e maggiore entrata può essere utilizzata per la copertura di leggi. Va bene? Perché questo? Perché le nuove e maggiori entrate, laddove siano frutto dell'attuale assetto legislativo senza modifica, lì si pesca l'amministrativo, l'attività amministrativa. Qui è frutto quindi di un eventuale assestamento, ma non è valido mezzo di copertura esterno. Ci siamo? Guardate che la differenza è decisiva da questo punto di vista, perché voglio farvi capire che ancora una volta il principio cruciale per questo tipo di controllo e per la verifica della copertura della finanziaria delle leggi di spesa è data proprio dal fatto che noi abbiamo una copertura altra, ulteriore rispetto al bilancio, così come è fotografato attualmente. E adesso capiremo meglio cosa voglio dire. Allora, quando noi parliamo di lettera A, fondi speciali, o lettera B, decurtazioni di precedenti autorizzazioni legislative di spesa, in questo caso, in buona sostanza, il legislatore comincia già a mettere i paletti. Sai che cosa devi fare con i fondi speciali? Non puoi utilizzarli per effettuare, resta precluso quindi l'utilizzo di accantonamenti al conto capitale per iniziative di parte corrente. Questo è un principio cruciale e fondamentale nel nostro ordinamento. È quasi, anche questa è una norma, ce la ritroviamo anche all'articolo 119 della Costituzione, se vogliamo, ma è un principio di carattere più generale, secondo cui, insomma, io non posso andare ad alimentare la spesa corrente con la spesa in conto capitale, va bene? Come se io facessi le alienazioni oppure vendessi i mobili di casa, diciamo, oppure per andare in ferie. L'anno prossimo non ho più né l'uno né l'altro. Quindi questa è espressione di un principio fondamentale, che è quello della autosufficienza patrimoniale relativamente a. Allora, vediamo i mezzi interni, cominciamo ad affrontare specificatamente questi casi.
Ovviamente la strada maestra, come vedremo, sono i fondi speciali. Cioè, per fare quell'iniziativa legislativa ho bisogno di programmare. Questa parola sconosciuta nel nostro ordinamento, vero? Programmare. Io penso ai tedeschi che programmano e arrivano puntuali. Cioè, noi quando abbiamo un programma, sapete che c'è? Dice, lo dobbiamo controllare? No! Anzi, gli togliamo anche il controllo, va bene? Che è successo per il PNRR, va bene? Il controllo concomitante. Vabbè, scusate questa digressione, ma voglio farvi capire che quando noi parliamo di fondi speciali significa che creo un mezzo, va bene, cruciale, principale, il fondamentale, per garantire il finanziamento di quella iniziativa. Voglio fare quell'iniziativa? Fondo speciale. Certo, lo potrei fare anche in altra maniera, lettera B, e cioè riduzione di precedenti autorizzazioni di spesa, ma naturalmente significa che devo accertare che siano terminate e la relazione tecnica su questo deve essere molto precisa. Non è che posso dire, beh, sai che c'è, che faccio un po', altrimenti è la questione della coperta corta, quindi andrei a trasferire risorse da un'altra parte. Quindi significa che mentre il primo è espressione del principio di lettera A, programmazione, la lettera B, cioè la riduzione di precedenti autorizzazioni legislative di spesa, è espressione del principio di riprogrammazione. Va bene? Quindi io ancora una volta chiamo in causa, interpello quello che è in fondo un meccanismo fondamentale del nostro ordinamento, ovvero sia il principio di programmazione. Il principio di programmazione è inserito per esempio anche nell'articolo 41 della Costituzione, ma è implicito, se vogliamo, anche in altri momenti fondamentali della nostra legislazione. Io penso, ancora una volta, ma mi viene in mente questo, ma in realtà non è solamente questo, avevo lasciato anche in ufficio proprio un numero della rivista che dirigo, che è Comuni Italia, dedicato proprio al principio della programmazione, ed ero uscito con quel numero nel momento in cui un legislatore particolarmente pasticcione crea un nuovo piano, va bene, che si chiama PIAO, e lo fa scendere come un meteorite o come una navicella aliena all'interno di un ordinamento che non c'entra nulla col PIAO, va bene, o che comunque i suoi PIAO li ha già, va bene. Allora, il tema della programmazione è un tema decisivo, è un tema che chiama in causa la politica e chiama in causa naturalmente un adeguato sistema di bilancio che deve lasciare margini adeguati a questa programmazione, naturalmente, per poterlo fare. L'articolo 18 è dedicato all'utilizzo dei fondi speciali e dedica tutta una serie di norme di dettaglio che qui non è importante sottolineare. La lettera B invece parla della rimodulazione, significa che i fattori legislativi di spesa, quindi attenzione, e adesso riprendiamo quello che avevamo detto a proposito del primo aspetto, cioè della morfologia degli oneri, va bene? Il fatto in particolare è che noi abbiamo, se vi ricordate, la distinzione tra oneri inderogabili, fattori legislativi, spese di adeguamento al fabbisogno. Abbiamo 3 tipologie morfologiche e a questo proposito la rimodulazione non può mai riguardare, va bene, gli oneri inderogabili. È ovvio. Qui, come è stato ricordato in precedenza, opportunamente, vedete quante cose già abbiamo appreso in precedenza, erano molto dense, ma adesso cerchiamo di diluirle e trasferirle sul versante più propriamente e più, se permettete, anche prosaicamente tecnico. Il fatto in particolare è che qui il destinatario vanta diritti incomprimibili e quindi non ci può essere una rimodulazione, mentre invece quando abbiamo i fattori legislativi, qui invece determino una spesa con una tecnica che è quella dell'importo massimo di spesa, fino a, va bene? Quel fino a rappresenta proprio il paradigma del fattore legislativo in cui vado a esprimere una spesa che per l'appunto, mentre per gli oneri inderogabili sono spese di carattere vincolato, i fattori legislativi
formano proprio questa dinamica nella quale la rimodulazione fa riferimento per l'appunto alla tecnica che vedremo tra poco dell'importo quale limite massimo della spesa. Ovviamente anche per le spese di adeguamento al fabbisogno, queste sono le esigenze dell'amministrazione, sono le spese di carattere che chiameremmo discrezionali. Quindi la rimodulazione è prevista dall'articolo 21 della legge 196 e quindi rappresenta questo. Nella relazione tecnica però questo va scritto. Quando c'è la rimodulazione, noi lo chiediamo con le nostre note istruttorie, ascolta, io voglio sapere se tu l'avevi veramente terminato quella cosa lì. È un po' come no, hai terminato i compiti, è vero, alla sera, hai terminato i compiti e quindi accerta in chiave tecnica, con una relazione tecnica, è vero. E sì, la risposta è sempre sì, ma è un po' quella risposta che arriva a noi che però poi andiamo a sindacare, eccetera, da questo punto di vista. Va bene? Adesso vediamo i mezzi esterni. Abbiamo visto i mezzi interni, adesso vediamo i mezzi esterni. Quindi abbiamo visto dove è possibile la rimodulazione e dove no. Abbiamo visto cosa succede con i fondi speciali, abbiamo visto quando ci sono i diritti incomprimibili, abbiamo visto quando c'è la spesa vincolata, vedete quante cose abbiamo già messo in fila. I mezzi esterni, attenzione alla formulazione, parla di modificazioni legislative che comportano nuove o maggiori entrate. Vuol dire che qui devi avere più soldi, va bene? Ma attenzione, per effetto di una modifica legislativa a legislazione vigente, quei soldi lì vanno a finire al bilancio e vanno a finire nell'assestamento di bilancio per finalità che vanno evidentemente a incidere sul risultato dell'amministrazione finale, in termini positivi naturalmente. Quindi le maggiori entrate determinano un saldo evidentemente positivo del risultato dell'amministrazione. Chissà perché mi viene in mente il vostro collega della Lombardia che mi raccontava qualche anno fa che lui sottostimava le entrate, va bene, in particolare quelle del bollo, dell'imposta di bollo. Dice vado a sottostimarle perché poi tanto in occasione del rendiconto andranno al risultato dell'amministrazione. E mi diceva sottovoce, ma non vorrei mica che li lasci a tutti agli amministratori che poi li possano spendere così, capisci? Però non lo possiamo dire, va bene? Quindi molto sottovoce, va bene? Cosa significa questo? Attenzione, comportamento che è palesemente contrario al principio del bilancio come bene pubblico e come bene da preservare funzionale all'esercizio della democrazia. Una pratica di questo genere significa andare a nascondere i soldi, tradotto in termini molto pratici, va bene? La sottostima delle entrate significa questo, va bene? Quando poi le entrate sono ben superiori, evidentemente il risultato dell'amministrazione. Intendiamoci, sappiamo benissimo che nella prassi invece è molto più frequente la prassi opposta, ovvero sia la sottostima, la sovrastima delle entrate e via di seguito. E a questo proposito vi ricordo una fondamentale pronuncia, oltre a quelle che sono state già ricordate in precedenza, oltre alla 39/2014 che aveva delineato tutto il quadro costituzionale, la cosiddetta sentenza Mattarella. La sentenza è la 6/2017 di Corte Costituzionale che invece sottolinea proprio quel fenomeno a cui facevo appena orora cenno, ovvero sia della sottostima della sovrastima delle entrate e di una serie di fattori patologici per ciò che concerne la tenuta degli equilibri. Allora, dopo questa digressione, il legislatore mette in evidenza un punto cruciale, ovvero sia che questi mezzi esterni sono sì certamente maggiori risorse che affluiscono in diversi titoli di entrata, ma sono espressione di modifica legislativa necessaria, va bene? Perché è escluso, va bene, che le maggiori entrate derivanti da variazioni degli andamenti a legislazione vigente vadano a garantire quella copertura finanziaria di nuove maggiori spese. Questa è una norma cruciale, centrale se vogliamo nella nostra analisi, poco considerata, ma che ci fa capire definitivamente perché la copertura finanziaria delle leggi di spesa è un meccanismo altro rispetto a.
rispetto al bilancio stesso. Il bilancio già ha i suoi mezzi, certamente ha i fondi speciali, tu attingi ai fondi speciali, certo, o puoi attingere però alla riduzione di altre autorizzazioni legislative di spesa. Ma la strada, se vogliamo, per utilizzare le maggiori entrate è proprio questa, ovvero sia laddove ci sia, attenzione, la possibilità che sia frutto di una modifica legislativa. Questo è il meccanismo. Attenzione, il divieto legislativo che già in qualche maniera abbiamo avuto modo di sottolineare in precedenza, sottolinea proprio questo aspetto, cioè non è consentita la copertura dei nuovi maggiori oneri con le disponibilità già appostate in bilancio. Va bene? Ora abbiamo visto in sostanza la dinamica di questi flussi e di questo percorso di verifica, di scrutinio che è intestato alla Corte dei Conti, che ovviamente trova dei momenti di contraddittorio necessario, già ricordato in precedenza, ma trova anche ulteriori momenti di verifica puntuale nel momento in cui questo contraddittorio si articola in profili di carattere istruttorio. Le sezioni regionali di controllo sviluppano tutta una serie di domande che riguardano certamente la morfologia, certamente le tecniche di quantificazione, certamente la relazione tecnica, certamente poi le modalità di copertura a cui abbiamo fatto ora accenno. Già è stato sottolineato in precedenza, proprio per la loro però, confluenza finalistica, funzionale, nello stesso, per la tutela del medesimo valore, il momento di approvazione referto dalla sezione regionale della Corte dei Conti è indispensabilmente, se vogliamo dare un senso a questo tipo di referto, è necessariamente correlato al momento del giudizio di parificazione. Non è scontato, non è affatto scontato. In alcune regioni non è avvenuto. Va bene? E non aggiungo altro. Quindi vuol dire che questa discrasia temporale determina evidentemente una parifica che è monca, è zoppa sotto certi profili, perché mancano alcuni aspetti essenziali che mettono in rilievo ancora una volta il valore cruciale, che è quello dell'equilibrio di bilancio. Io mi sono dimenticato di sottolineare anche l'aspetto, per così dire, sociologico, quasi politico, dell'introduzione del bene bilancio e dell'equilibrio di bilancio nel nostro ordinamento. Nel 2012 la situazione era tale per cui questa la nostra richiesta di ausilio all'Europa, ci ricordiamo, l'Europa ci diede i famosi compiti per casa. E questi compiti per casa consistevano per l'appunto nella tenuta in ordine dei bilanci, altrimenti dice non vi possiamo aiutare se voi avete dei conti non in ordine. Allora l'equilibrio di bilancio rappresenta ancora una volta la stella polare a cui è collegato funzionalmente questo passaggio. Allora adesso abbiamo la possibilità di approfondire sul piano di alcune peculiarità, alcune modalità per l'appunto particolari di copertura. Primo, la quantificazione della spesa operata con la tecnica del cosiddetto tetto di spesa fino a, vi ricordate, l'abbiamo già visto in precedenza. L'articolo 17,10 della legge 196 del 2009 stabilisce che proprio le disposizioni che comportano nuove e maggiori spese hanno effetto entro i limiti della spesa espressamente autorizzata, con la conseguente impossibilità di dar corso alla spesa al di fuori di questi limiti. Va bene? Come è stato già ricordato in precedenza, spese non obbligatorie, esclusione, questo principio solo per le spese non obbligatorie, con l'esclusione invece della tipologia delle spese obbligatorie che radicano diritti soggettivi pieni nei soggetti destinatari. È ovvio che questi diritti incomprimibili non potrebbero essere garantiti per effetto di un meccanismo di tutela e di copertura che invece andasse a stabilire un tetto. È come se io dicessi che poi
Valente, Rota sono più uguali di Tessaro, avrebbero loro i diritti perché verrebbe garantito finanziariamente dalla normativa, e invece chi arriva dopo non avrebbe la possibilità di fruire di questo, va bene? Attenzione, molto spesso succede questo nella prassi, cioè di oneri solamente indicativi, non è possibile quantificarli correttamente. E allora molto spesso si fa riferimento a una clausola di salvaguardia per consentire in buona sostanza di far fronte alle eccedenze, perché a questo punto è un meccanismo abbastanza simile a quello del tetto di spesa. Anche qui vale per le spese non obbligatorie, perché altrimenti ci sarebbe una evidente sperequazione sul piano finanziario. Va bene? Secondo aspetto sul quale ci eravamo già soffermati, ma adesso anche su questo la giurisprudenza, come vedete, è molto ricca, e capisco anche che alcune conclusioni siano anche non facilissime da digerire in prima battuta, ma poi se uno ci pensa su probabilmente è più facile comprenderne il senso. Clausola di neutralità finanziaria o invarianza della spesa. Già abbiamo visto che non è sufficiente l'autoqualificazione normativa. La Corte Costituzionale ha sempre detto che l'autoqualificazione normativa non vale nulla, va bene? È importante la sostanza della norma, non già la valutazione che essa fa di se stessa. Ricordo una sentenza a proposito della legge, qual era la legge 109/94, che è una Corte Costituzionale che aveva detto ma questa è una normativa di principi. Non è detto, dipende effettivamente dall'analisi della normativa stessa. Allora, qualche volta ci azzecca, ma insomma, quindi, esatto. Sì, qualche volta in effetti la Corte Costituzionale, sì, vabbè. Allora, neutralità finanziaria o invarianza della spesa, già l'abbiamo detto. La clausola di neutralità finanziaria non può essere prevista nel caso di spese di natura obbligatoria. Quindi è un aspetto sul quale l'articolo 17,6 bis mette in rilievo questo profilo. Quindi spese di natura obbligatoria tu non puoi trovare questo meccanismo. Come fai poi a effettuare questo tipo di compensazione? Seconda considerazione, occorre individuare con grande precisione gli elementi idonei a suffragare l'ipotesi di invarianza degli effetti sui saldi di bilancio. La giurisprudenza delle sezioni regionali mette in rilievo questo aspetto, cioè che le clausole di invarianza devono essere intese nel senso che l'amministrazione deve provvedere attingendo alle ordinarie risorse finanziarie di cui può disporre a legislazione vigente, va bene? Quindi non utilizzando, come abbiamo visto, il meccanismo della lettera C. Trattandosi di disposizioni normative che non precludono la spesa nuova solo perché precedentemente non sostenuta, maggiore solo perché di importo superiore alle eventuali previsioni. La decisione di spesa in contrasto con questi paradigmi è molto frequente nella nostra giurisprudenza, noi la ritroviamo molto spesso. Ritroviamo molto spesso proprio questo aspetto, cioè che c'è la violazione del principio dell'equilibrio di bilancio proprio con riferimento a vicende come questa, dove il legislatore regionale è molto benevolo verso se stesso, dice no, ma in questo caso non c'è la variazione della spesa, non c'è la maggiore spesa, e invece in questi casi si verifica proprio per effetto di queste situazioni. Qui abbiamo già avuto modo di sottolineare che cosa vuol dire invarianza della spesa. Invarianza della spesa, l'abbiamo già detto molto troppo rapidamente in precedenza, se vi ricordate in una precedente slide. Qui in realtà noi dobbiamo metterlo in rilievo con riferimento agli effetti complessivi della norma. Quando noi parliamo di invarianza della spesa, significa che noi ci ritroviamo un possibile aggravio di spesa, ma di là invece magari una riduzione di questi oneri, va bene? E questo si può verificare, certo che si può verificare, e questo è quello che la Corte Costituzionale ha
avuto modo di sottolineare in alcune pronunce che già sono state ricordate in precedenza. In altre parole, traducendo il concetto, il riferimento agli effetti complessivi della norma mette in rilievo che ci può essere una compensazione tra questi oneri finanziari in termini positivi e negativi, in termini per l'appunto compensativi. Terzo elemento, terza peculiarità che noi adesso mettiamo in rilievo, è già stata ricordata anche qui, Corte Costituzionale 166, e la distinzione è che l'articolo 38 del decreto 118/2011 stabilisce tra spese a carattere continuativo e a carattere pluriennale, a carattere ricorrente o continuativo e a carattere pluriennale. Va bene? Ho attenzione che qui c'è una norma, quella dell'articolo 38, che sembra uguale a quella che vedremo contenuta nella legge 196 del 2009, e su questa giurisprudenza non è esattamente così, insomma poi ci interrogheremo, una cosa alla volta, perché l'argomento non è facile. Allora, spese a carattere continuativo, attenzione, qui la norma dice: le spese a carattere continuativo quantificano l'onere annuale previsto per ciascuno degli esercizi compresi nel bilancio di previsione e indicano l'onere a regime. Prima regola. Seconda regola: nel caso in cui non si tratti però di spese obbligatorie, possono rinviare le quantificazioni dell'onere annuale alla legge di bilancio. Come vedete, cominciamo già ad avere questo tipo di divaricazione. A proposito delle spese a carattere continuativo, quindi noi distingueremo le spese a carattere continuativo in cui abbiamo spese di carattere obbligatorio e spese invece di carattere non obbligatorio. La modalità di quantificazione e di copertura, la modalità di copertura è diversificata, come stiamo vedendo già a video. Le spese invece di carattere pluriennale indicano l'ammontare complessivo della spesa, dice la norma, nonché la quota eventualmente a carico del bilancio in corso degli esercizi successivi. La legge di stabilità regionale può annualmente rimodulare le quote, in pratica le va a variare, va bene? Quindi noi abbiamo spese a carattere continuativo. Adesso facciamo il focus relativamente a questi profili, perché capite bene che dobbiamo aver ben chiara questa distinzione, e anche le classificazioni e le modalità di copertura. Come vedete, qui cominciamo a introdurre delle deroghe importanti al principio secondo cui la copertura è altro, con altre risorse rispetto al bilancio. Qui in alcuni casi è contenuta all'interno del bilancio, ma proprio questo. Solo per le spese a carattere continuativo e ricorrente consentita l'individuazione dei relativi mezzi di copertura al momento della redazione e dell'approvazione del bilancio annuale. L'abbiamo visto in precedenza, è già stato ricordato in precedenza, ma a questo punto lo ripetiamo nuovamente. Mentre invece per le spese a carattere pluriennale, attenzione, quindi carattere pluriennale, qui dobbiamo nuovamente recuperare una distinzione che avevamo visto in precedenza. L'articolo 38,2 stabilisce che le leggi regionali, la legge di stabilità regionale può annualmente rimodulare queste spese di carattere pluriennale, in cui evidentemente ci sono state articolazioni in più anni. Allora qui si pone un problema che è correlato proprio a questo, ovvero sia se l'onere è continuativo, cioè si tratta di un onere obbligatorio, la legge sostanziale che lo istituisce è proprio la legge a stabilire e a doverlo stabilire il quantum anno per anno, non può rinviare alle leggi di bilancio. E come capite bene adesso cominciamo a articolare tutte le varie classificazioni, ma adesso poi le ridurremo a una serie di esempi concreti. Invece, laddove l'onere è flessibile, cioè l'onere non è obbligatorio, l'abbiamo già visto in cosa significa flessibilità,
La compensazione può venire a carico dei bilanci di vari anni. Quindi la copertura degli oneri pluriennali dipende in buona sostanza da questo. Se abbiamo oneri obbligatori, la copertura deve necessariamente essere nella legge istitutiva dell'onere. Se invece abbiamo oneri di carattere non obbligatorio, meglio che utilizzi questo qui, la copertura va fatta nelle singole leggi di bilancio. Queste qui non crea un obbligo per i bilanci a stanziare risorse. Io potrei avere una legge che crea di carattere con oneri pluriennali, che crea oneri di carattere non obbligatorio, va bene, che potrebbero essere di vario genere relativamente a benefici a favore di alcune categorie, penso alla legge sulle edicole per l'Emilia Romagna, poi magari eventualmente vedremo. Queste qui non creano e non vengono quindi, come si suol dire, rifinanziate. Va bene? Ci siamo? Questo è il passaggio. Quindi in buona sostanza il rinvio alle varie leggi di bilancio è legittimo solo se l'onere è di carattere discrezionale. Questo è il principio. I momenti violativi del precetto sono tantissimi, noi li ritroviamo ogni anno, per quanto ci affanniamo nelle nostre referto, ritroviamo comportamenti violativi del precetto, va bene? Con violazione dell'articolo 81 della Costituzione. Allora, cominciamo a fare sintesi. Quando è che è possibile rinviare legittimamente i mezzi di bilancio? Quando è che posso legittimamente, alla luce di quello che abbiamo detto in precedenza, rinviare ai mezzi di bilancio per la copertura della spesa derivante dalla legge? Tendo voi adesso, perché adesso facciamo un'interrogazione, quindi spese continuative ricorrenti, obbligatorie, flessibili, vi ricordate? Allora, solo per le spese continuative e ricorrenti è consentita l'individuazione dei relativi mezzi di copertura al momento della redazione e approvazione del bilancio. È consentita l'individuazione dei relativi mezzi di copertura al momento della redazione e approvazione del bilancio annuale anche per le spese pluriennali, ma solo se tratta di oneri non obbligatori. Ci siamo? Abbiamo ricostruito il nostro quadro complessivo. Quarto aspetto, più frequente di quello che potete pensare. In Piemonte l'hanno fatto più spesso. Adesso noi abbiamo parlato male del Molise e dell'Abruzzo, ma in Piemonte abbiamo registrato il fenomeno dell'Abruzzo e del Molise. Però anche in Piemonte è successo questo. Quando, prego. Posso, dottore, prego. Solo per farmi correggere. Quindi, se l'onere non è obbligatorio, posso scrivere una norma che presuppone una spesa. Se l'onere non è obbligatorio. Allora, 8-2021, sezione autonomia, dice sostanzialmente la stessa cosa. 8-2021, sezione autonomie. E anche molta giurisprudenza. Sì, anche giurisprudenza. In realtà è compendio di quello che stiamo... Cioè, noi non stiamo inventandoci nulla da questo punto Basta di vista. che non sia obbligatorio. Basta che non sia obbligatorio. Va bene. Non deve essere continuativo. È come se io non deve essere dicessi, pluriennale obbligatorio. è come, allora nel linguaggio comune si dice, in questi casi non viene rifinanziata. Va bene? Questo è il concetto in buona sostanza. Quando il legislatore conserva una discrezionalità sul fatto se realmente spendere o no dopo, possiamo banalizzarla così. Allora, se può farlo o non può farlo, perché ha una discrezionalità, può rinviare alla legge di bilancio. Altrimenti, se è continuativa o pluriennale ma obbligatoria, non lo può fare. Anche perché con l'obbligatoria abbiamo visto cosa succede. Chiedo a voi. Quando una spesa obbligatoria, qual è la situazione soggettiva che nasce? Abbiamo diritti e quindi abbiamo la spesa vincolata e quindi quella diventa incomprimibile. Va bene? E vi ho fatto l'esempio in precedenza in cui Valente e Rota hanno ottenuto i benefici come si è visto in precedenza, vero? È così? Ok? Chiaro il ragionamento? Bene.
Consentitemi questo aspetto qui di analizzarlo con grande attenzione. Sento un brusio, non so perché, ma comunque insomma evidentemente abbiamo sintetizzato le cose che servivano, quindi insomma. Allora, leggi con oneri a carico di altri bilanci degli enti del settore pubblico. Succede assai spesso. Questo è molto delicato perché è già successo, per esempio, dovrebbe essere la 188/2015 di Corte Costituzionale che riguardava una legge regionale piemontese, prova a vedere se è quella, che praticamente affidava alle province, se non ricordo male, il servizio di trasporto. Le province già erano messe male nel 2015, cioè per effetto della legge 56 del 2014, per noti motivi. Insomma, quello che sta succedendo in questi giorni rappresenta il percorso all'inverso di questo che stiamo dicendo, ma che all'epoca non avevano nemmeno le risorse finanziarie va bene? In Piemonte in particolare alcune province sono andate in dissesto, va bene, un piano di riequilibrio a seconda dei casi. Cosa? Certo, sì, no, ma con i trasferimenti e con le funzioni un po' a metà tra Tizio, Caio e Sempronio, questo è un principio sul quale la Corte Costituzionale ha avuto modo di soffermarsi a più riprese. Il principio fondamentale l'abbiamo già ricordato fin dall'inizio, molto rapidamente, perché era suscitato, se vogliamo, seppur in maniera del tutto estemporanea, perché non l'avevo preparato, dalle riflessioni fatte dalla professoressa Pagliarin, ovvero sia che il meccanismo, ecco, partiamo da questa considerazione, l'equilibrio della finanza pubblica è garantito solamente grazie a un duplice meccanismo, a due precetti ben distinti di cui si compone, si dice, l'articolo 81 della Costituzione, ovvero sia un equilibrio individuale del singolo ente e un equilibrio invece complessivo di tutta la finanza pubblica. È chiaro che questo profilo chiama in causa alcuni istituti peculiari del nostro ordinamento che garantiscono la simmetricità, la specularità dei bilanci stessi. Faccio un esempio per tutti, ma solo per farvi capire, ma non è l'unico. La riconciliazione dei crediti e debiti tra ente locale e società partecipata, o tra ente territoriale come la regione e la società partecipata. Che è chiaro che la società partecipata non può diventare la bad company sto semplificando molto la questione per farvelo capire, non può diventare, come dire, un fenomeno di trasferimento di oneri che fanno capo all'ente e che non trovano nessuna corrispondenza nell'ambito del quadro del bilancio della società partecipata. Ora, questo principio che io vi ho appena ricordato, in cui cioè proprio il principio quindi dell'equilibrio che viene declinato anche in termini intersoggettivi, a mio modo di vedere, ma qui apro una piccola parentesi anche per lanciare subito un importante sasso nello stagno, quando molte volte viene esaltato il fenomeno associativo anche all'interno dell'ambito territoriale e regionale. Il fenomeno associativo è bello se e in quanto non comporta una dilatazione della spesa. L'applicazione del principio dell'equilibrio di bilancio significa questo, senza se e senza ma. In altre parole, la simmetria e la specularità delle poste tra comune e unione deve essere garantito in tutti questi casi. Dico dell'unione per dirvi il fenomeno associativo più importante, per evitare che succedano fenomeni che noi stiamo riscontrando con grande frequenza in Emilia-Romagna, lo dico senza se, senza smentite e senza la possibilità che in qualche maniera ci sia, alla luce anche di un recentissimo convegno in cui viene esaltato il fenomeno associativo, va tutto bene, se questo comporta, come dice l'articolo 32 del TUEL, una economia di scala. Ce lo dice testualmente il legislatore.
Ora, se questo invece comporta una dilatazione della spesa, questo comporta una violazione patente del principio dell'equilibrio di bilancio e della congruenza tra funzioni e risorse. Traduco il concetto con alcuni esempi pratici. Noi abbiamo adottato molte delibere nelle quali abbiamo invitato gli enti a operare una riconciliazione dei crediti e dei debiti con le unioni degli enti locali, naturalmente, perché altrimenti le unioni diventano un recipiente nel quale si annidano una serie di fenomeni di discrasia tra entrate e uscite. Noi abbiamo alla nostra attenzione un'audizione mercoledì di un'unione, di un comune in cui hanno iscritto a bilancio una cifra all'interno del comune e in maniera stizzita l'unione dice non è affatto vero, ci scrive anche a noi, che questa sia la cifra perché è un'altra cifra e questi non avanzano i soldi. Allora il bilancio non sono 4 numeri, abbiamo già detto, quando noi parliamo di bilancio come bene pubblico significa anche garantirne la veridicità, l'attendibilità. Veridicità e attendibilità sono coessenziali al concetto di bilancio. Ora, è evidente che una vicenda come questa si presta non solamente a conseguenze di carattere giuscontabile, ma anche di altro genere, a cui non vorrei pervenire, ma evidentemente il principio dell'equilibrio in termini speculari simmetrici deve essere garantito a tutti i livelli. E allora, con questa necessaria premessa, in un ordinamento plurilivello come il nostro, è inevitabile e quindi pluristrutturato, autonomistico, in cui ci sono diversi livelli di gestione delle risorse, secondo i principi fondamentali stabiliti dall'articolo 114 della Costituzione, gli articoli poi 117 e soprattutto 118, quindi la sussidiarietà, differenziazione e adeguatezza, è evidente che questo meccanismo di specularità e di simmetria delle risorse deve essere garantito, senza però che questo si traduca nel far diventare in buona sostanza un altro livello di governo una sorta di, perdonatemi, bad company o comunque di discarica, di buco nero dei debiti altrui, va bene? Allora, a questo proposito, già l'ho ricordato, la riconciliazione crediti e debiti prevista dall'articolo 11,6 lettera J del decreto 118/2011 è una norma che garantisce questo valore, ma evidentemente questo deve essere richiesto anche anche in altre occasioni del tutto speculari. Allora, a questo proposito, quando noi ricordiamo in buona sostanza la giurisprudenza costituzionale, ricordiamo in buona sostanza proprio questo, ovvero sia che il principio generale dell'obbligo di copertura, va bene, va oltre il bilancio dello Stato persona in senso stretto. Vuol dire che ancora una volta viene declinato in termini intersoggettivi. Cioè il principio costituzionale di cui è l'articolo 81, va bene, non può essere eluso dal legislatore addossando a enti rientranti nella cosiddetta finanza pubblica allargata nuove e maggiori spese senza indicare i mezzi con cui farvi fronte. Nel caso che abbiamo ricordato in precedenza, mi pare proprio sia la 188/2015, Regione Piemonte aveva addossato gli oneri del trasporto scolastico alle province, senza dare gli oneri relativi, senza dare la copertura relativa. Può fare questo? La risposta è no. E allora solo grazie a questo aspetto e solo grazie a questa precisazione è possibile comprendere, a mio modo di vedere, quella norma su cui avevo espresso qualche perplessità. Se vi ricordate all'inizio, quella dell'articolo 7,2 dello Statuto, va bene? In cui dice in conformità alla Costituzione a ogni nuova spesa la Regione e gli enti locali, e qui significa quindi anche alla Regione e nei rapporti con gli enti locali, non potendo andare a legiferare evidentemente nei confronti degli enti locali, a me era apparsa del tutto singolare questa disposizione, va bene? Però insomma vabbè, era entrata nello Statuto e quando mi ero messo a scrivere, a commentare, ho detto vabbè, c'è il commento del dottor Valente insomma sui retroscena relativamente alla redazione. Cosa? C'era anche il vecchio Statuto? Ah, ok. Però insomma l'unico significato che potrei dare è questo.
a questa norma, e cioè quella di una specularità, simmetria o chiamatela come volete, che la Corte Costituzionale con le sentenze 6 2019, 197 2019 e altre, ma anche altre che stiamo ricordando in precedenza, ha stabilito a questo proposito, proprio con riferimento a. Io sto andando anche qui verso la fine. Allora, alcune cose sono state già ricordate in precedenza. All'esito della verifica, la Corte dei Conti, sezione regionale, dice: questa qui è una relazione sulla tipologia delle coperture finanziarie. L'esito è un referto. La fondamentale pronuncia della Corte Costituzionale 39/2014 mette in evidenza le varie tipologie di controlli che in quell'occasione furono oggetto di un'analisi congiunta da parte per effetto delle impugnative di molte regioni. In pratica fu un momento fondamentale di sigillo, va bene, relativamente di legittimità o illegittimità di alcune disposizioni e di cassatoria relativamente ad alcune previsioni normative, una per tutte. Nella 39/2014, se vi ricordate, per chi se lo ricorda, c'era una previsione interdittiva di spesa relativamente in particolare alle leggi regionali. Cosa non ammessa per le leggi regionali, dice la 39/2014, poi ripetuta dalla 157/2020, ma ammessa invece per l'attività amministrativa, proprio perché altrimenti in questa maniera si sarebbe introdotto un ulteriore sindacato di costituzionalità non previsto dalla Carta in capo evidentemente al meccanismo della Corte dei Conti. Va bene? Spero essere stato chiaro sulla spiegazione, ma il profilo è stato per così dire declinato ulteriormente dal 157/2020, dove è stato detto: è legittimo, è stato ribadito in realtà, è legittimo il potere interdittivo della spesa relativamente ad atti amministrativi, perché i bilanci per esempio delle ASL o degli enti locali vengono approvati con atto amministrativo, mentre invece il bilancio, il rendiconto e l'assestamento della regione vengono approvati con legge. Può esserci un potere interdittivo della Corte dei Conti nei confronti di una legge regionale? La risposta è no. Va bene? Chiusa parentesi. Ma questo ancora per farvi capire la distinzione con l'Actio Finum Regundum tra attività amministrativa e attività legislativa, che poi altrimenti si confonde l'attività e il referto di copertura delle leggi di spesa con un normale controllo che invece assume quelle connotazioni peculiari proprio per effetto del riferimento alla normativa primaria. Già è stato detto in precedenza. Attenzione, un referto. Che significa tutto questo? Il fatto che sia un referto ha una funzione essenzialmente ausiliaria, di responsabilizzazione dei destinatari. Significa che spetta ai destinatari attivare modalità di autocorrezione. Qualsiasi tipo di controllo è caratterizzato da 3 momenti fondamentali. Qualsiasi. C'è un oggetto, c'è un parametro e c'è un esito. In particolare sull'esito, fermo restando che in questo caso l'oggetto sono le leggi, il parametro sono le norme interposte e le norme costituzionali, nonché i principi, abbiamo visto, esaminati in precedenza anche dalla giurisprudenza costituzionale. L'esito qui è di carattere ausiliario, correttivo, autocorrettivo. Significa che qui non è di carattere, si dice, cogente. La Corte Costituzionale, proprio in queste sentenze, la 138/2013, la 60/2013, ma soprattutto la 39/2014 e la 40/2014, ha cominciato a dire: sapete che c'è? Che dopo la riforma costituzionale del 2012, il legislatore, per far fronte alle dinamiche nel rapporto con l'Unione Europea e relativamente alla crisi finanziaria e quant'altro, eccetera, eccetera, ha introdotto progressivamente forme di controllo cogente. Cogente vuol dire che sono, per esempio, il controllo interdittivo, controllo, eccetera. Qui non siamo in presenza di un controllo interdittivo, quello che blocca la spesa, va bene? E non siamo quindi nei confronti di un altro controllo cogente che invece riguarda la parifica, dove la parifica, l'eventuale
discrasia afferente ai saldi di bilancio determina la possibilità di sollevare, determina l'obbligo per il giudice a quo di sollevare la questione di legittimità costituzionale. Chiaro tutto il ragionamento? Allora qui siamo di fronte a un controllo di carattere ausiliario, collaborativo, un po' come tornare all'antico della Corte dei Conti, quindi dare un consiglio. Va bene? E l'oggetto della verifica, l'abbiamo già detto in buona sostanza, è un oggetto che è essenzialmente basato sulla tipologia delle coperture adottate in queste leggi. Il parametro della verifica è appunto quello relativo in particolare alla previsione costituzionale della norma che parla proprio di nuovi o maggiori oneri, va bene, con riferimento in particolare quindi anche alle dinamiche non solamente di uscita ma anche di entrata. Qui c'è un ulteriore interrogativo che è già stato posto in precedenza e qui lo sottolineo con riferimento a una preoccupazione, cioè a un processo evolutivo che a partire da fine 2018 ha avuto un'accelerazione improvvisa ma altrettanto decisa da parte della Corte Costituzionale. Allora, e si ricollega a questa possibilità, cioè quella di sollevare la questione di legittimità costituzionale. Domanda fondamentale. Allora, seguitemi. Quando io ho una legge, la discrasia, il contrasto, il conflitto tra legge e parametro costituzionale può determinare per l'appunto una non conciliazione che avviene con gli strumenti, la cui conciliazione deve avvenire con gli strumenti stabiliti dall'ordinamento. E allora facciamo un passettino indietro. Per l'attività amministrativa, il conflitto tra equilibrio del bilancio dell'ente locale e articolo 81 della Costituzione, quindi tra bilancio dell'ente locale ed equilibrio, si compone grazie a una norma che è prevista nell'articolo 148 bis del TUEL. Se hai spese in eccesso, quindi c'è un disequilibrio, dice la Corte, scusate, la norma, viene ad essere bloccata la spesa. Mi seguite? Guardate che non è facilissimo, ma se comprendiamo questo possiamo ragionare su questa slide che non è affatto, come dire, è la frontiera ultima. Lo stesso avviene per le ASL, per gli enti del servizio sanitario regionale. Laddove c'è un bilancio in disequilibrio, il conflitto col parametro costituzionale dell'equilibrio, l'articolo 81, quindi c'è un bilancio non in equilibrio, qui la norma è prevista dall'articolo 1,7 del decreto 174/2012, la Corte Costituzionale con la sentenza 39/2014 e 157/2020 ha stabilito che qui siamo di fronte a una norma che va interpretata in questi termini, va bene? E cioè che il contrasto viene ad essere garantito viene ad essere composto, scusate, mediante un blocco della spesa in eccesso, purché, si è detto, non sia spesa attinente ai cosiddetti LEA. Va bene? Adesso facciamo il passettino decisivo per noi. Supponiamo che ci sia una legge che non è in linea col parametro costituzionale dell'articolo 81. È possibile sollevare la questione di legittimità costituzionale? Beh, un controllo referto non dovrebbe essere possibile. Adesso vedremo anche quali sono le condizioni per farlo. Però, a mio modo di vedere, e così anche se non si è ancora verificato, io non ho casi di questo genere, non si è ancora verificato, con referto di copertura delle leggi di spesa, astrattamente sarebbe possibile individuare la Corte dei Conti come giudice a quo. Adesso vedremo tutto quanto e mettiamoci in fila tutti questi ragionamenti, non è facilissimo, capisco. L'ulteriore frontiera di questo percorso che la Corte Costituzionale ha intrapreso è, a partire dal 2018, se la legge viola l'articolo 81
della Costituzione, quindi prevede maggiori oneri non consentiti mediante i meccanismi che abbiamo più volte esaminato durante la giornata. Ma contemporaneamente aumenta e viola altre regole, come quella per esempio in materia di legiferare in materia di pubblico impiego. Stabilire il trattamento di fine servizio migliore rispetto al resto dei dipendenti pubblici. Questione sollevata da sezione Emilia-Romagna e poi approdata a Corte Costituzionale, che in maniera un po' l'ha respinta con la sentenza 244/2020. Però in altri casi in cui si parlava di indennità dei dirigenti, intervento quindi della Regione in una materia che non gli appartiene più, in materia di indennità dei dirigenti, in materia di spesa del personale, in materia cioè in cui si dice che c'è una violazione, attenzione alla parola, competenziale. Vuol dire che io, Regione, vado a violare non solo l'articolo 81 della Costituzione, ma diventa quasi una conseguenza, diventa per ridondanza, quindi vizio competenziale, ridondanza, ridonda sul bilancio, questa maggiore spesa effettuata per effetto di una invasione di campo dell'articolo 117,2 della Costituzione. Cioè, in altre parole, alla legge regionale, e adesso vediamo definitivamente di mettere in fila questi ragionamenti e metterli in maniera schematica, spero di riuscire a farlo, ma ho già dato, per così dire, gli elementi di sintesi e le coordinate e adesso cercheremo di metterli in maniera più ordinata, li abbiamo messi, per così dire, sul tavolo. Significa che la violazione delle regole non attiene solamente al principio sancito dall'articolo 81 della Costituzione, ma potrebbe riguardare quello che si chiama il vizio competenziale. Vuol dire che la Regione, se legifera in una materia che non è più sua, a partire dal 2001 per effetto della riforma del titolo V della Costituzione, e quindi non è ricompresa in quel catalogo, è ricompresa in quel catalogo stabilito dall'articolo 117,2 e in parte dal comma 3 per effetto della normativa cornice, eccetera, eccetera, insomma tutto quello che sapete della Costituzione, in questi casi l'invasione di campo determinerebbe una maggiore spesa. Questa maggiore spesa viola quindi anche questa l'articolo 81 della Costituzione. Il mix tra queste due cose, tra questi due fattori è esplosivo, determina la possibilità di sollevare la questione di legittimità costituzionale. Per violazione si dice del competenziale e del vizio di ridondanza nell'articolo 81 della Costituzione. Attenzione, questo è un nuovo indirizzo di Corte Costituzionale a partire dal 2018, inaugurato con la sentenza 196 del 2018, in cui attenzione, questa possibilità di far valere questo vizio competenziale era precedentemente solamente per i giudizi in via principale. Adesso invece anche per i giudizi in via incidentale. Quindi quali sono le condizioni per poter sollevare la questione di legittimità costituzionale? Solo Prego. per fare, Sì, poi arriviamo magari a... Fino ad ora la Corte Costituzionale ha detto questo in sede di parificazione. Dico, fino ad ora la Corte Costituzionale ha ragionato della possibilità di sollevare questione di legittimità costituzionale anche con questo ampio spettro della violazione del 117 che ridonda sulla violazione dell'81 con riferimento al giudizio di parificazione. Solo lì. Non nella sede della relazione annuale sulle coperture. Va bene? Al momento è così. Al momento, ma infatti adesso facciamo il passettino ulteriore. Potrebbe farlo anche in quell'occasione? Allora, noi abbiamo detto ci sono dei motivi ostativi da questo punto di vista. Il controllo è un controllo referto, non è un controllo invece di carattere cogente come invece la parifica.
La Corte Costituzionale in questi anni ha ampliato la possibilità da parte della Corte dei Conti in sede di controllo, anche quando formalmente non è giudice, di diventare giudice ai limitati fini per sollevare la questione di legittimità costituzionale. Diventa giudice a quo, si dice, va bene? Spero di essere chiaro per tutti. Cioè, anche se non è giudice, tu puoi sollevare la questione di legittimità costituzionale a determinate condizioni. Se, adesso vediamo, se applichi i parametri normativi, se il provvedimento è giustiziabile, se c'è un pieno contraddittorio e laddove evidentemente ci potrebbe essere l'esigenza, una sorta di norma di chiusura, di ammettere a sindacato e a Corte Costituzionale leggi che più difficilmente verrebbero per altra via ad essere sottoposte, va bene? Che sono tipicamente le leggi di bilancio, va bene? E questo è il punto sul quale non è escluso che si rompa il muro relativamente anche a questa, cioè la possibilità che io ho messo col punto interrogativo, chi è che ha detto che non potrebbe verificarsi anche la sussistenza di queste condizioni? Perché naturalmente ci potrebbero essere, insomma ci sono tutta una serie di cose. Allora io mi avvio alla conclusione. Innanzitutto i destinatari della verifica, la norma stabilisce e evidenzia in fondo quello che è un criterio ausiliario, cioè di ausiliarietà di questo referto. Va al Consiglio regionale, alla Presidenza del Consiglio dei Ministri e al Mister, al MEF, va bene? Quindi va all'assemblea rappresentativa delle istanze della democrazia, a conferma di quello che dicevamo in precedenza, della stretta connessione del bilancio dell'articolo 81, come è stato detto, con l'articolo 1 della Costituzione. Guardate che il bilancio è fondamentale, ce lo diceva de Tocqueville, ce lo diceva Max Weber. Ci diceva, ma de Tocqueville diceva, guarda che strani sti americani, noi abbiamo inventato la democrazia, dice in Francia, ma gli americani l'hanno sviluppata meglio di noi e loro ragionano proprio su un meccanismo di correlazione tra entrate e uscite e a un certo punto e soprattutto sull'output che gli amministratori danno in riferimento a questo e sull'efficienza o in fondo già, se ci pensiamo bene, quando qualcuno diceva no taxation without representation nel 1215 o giù di lì, sì, certamente non avevano presente tutta questa giurisprudenza costituzionale, non ce l'avevano loro. Però, insomma, chissà perché mi vengono in mente i cartoni animati, i figli che guardano Robin Hood e Giovanni senza terra, ma insomma, vabbè, ci siamo capiti. Già all'epoca, Max Weber, un secolo fa, ci diceva che, guardate che il bilancio è un'arma straordinaria per andare a delineare concretamente le politiche pubbliche. E allora, a questo proposito, e a effettuare, come diceva lui, puntare i cannoni della politica nella direzione giusta. E allora concludo con quello a cui aveva già accennato in particolare la professoressa Pagliarin, cioè il rapporto tra copertura finanziaria ed equilibrio, dove molto spesso si tende a confondere l'espressione copertura finanziaria ed equilibrio. Vedremo che forse non è esattamente come dice Corte Costituzionale, per una volta ci discostiamo dal coro, ma insomma vedremo anche qui. Allora, già abbiamo detto in precedenza, se vi ricordate, l'abbiamo rivisto a più riprese, insomma, e bilancio ed equilibrio sono tra di loro strettamente connessi. C'è addirittura un legame quasi semantico tra i due profili, e cioè il fatto in particolare che è un equilibrio anche di carattere tendenziale, in cui la proporzionalità e la sufficienza delle risorse rappresenta lo strumento fondamentale per misurare in concreto l'equilibrio stesso. L'abbiamo visto a proposito in particolare della relazione a copertura delle leggi di spesa, abbiamo visto in particolare l'esatta quantificazione delle entrate e delle uscite, mezzi interni, mezzi esterni, abbiamo già visto come momento cruciale per la verifica per quel particolare controllo che si chiama il controllo sulla copertura delle leggi di spesa.
Il rapporto che abbiamo già avuto modo di indagare in precedenza, che viene ripetuto in tutte le sentenze dell'ultimo periodo storico della Corte Costituzionale, è che vi sia un'assoluta identità tra copertura ed equilibrio. Cioè copertura economica delle spese, tra l'altro copertura economica e copertura finanziaria probabilmente, ed equilibrio del bilancio sono due facce della stessa medaglia, va bene? Spesso ci fa un rectius relativamente a questa affermazione, già che è un'affermazione quindi che può soffrire di qualche imprecisione. Sezione Autonomia 8-2021 in maniera originale per chi non lo conosce, io lo conosco bene, il redattore, che è stato il mio presidente all'epoca, fino a qualche tempo fa, distingue tra copertura finanziaria ed equilibrio. Ci dice: la copertura finanziaria riguarda ogni singola legge di spesa, va bene? E va valutata ex ante. Mentre l'equilibrio finanziario riguarda il complesso della legislazione regionale ed è verificabile ex post. E questo lo si capisce anche con riferimento a quello che è stato più volte ripetuto, e cioè che la copertura delle leggi di spesa, il referto alla copertura delle leggi di spesa e la parifica dovrebbero arrivare in maniera pressoché contemporanea all'attenzione, poi anche uno come referto, l'altro come vera e propria pronuncia, che possiamo chiamarla decisione, non chiamiamola sentenza perché sennò poi su questo ci sarebbe molto da dire dopo le sentenze 184 del 2022 e 233 sempre del 2022, ma insomma su questo non voglio dilungarmi. Dico semplicemente che questi dovrebbero arrivare all'attenzione dell'Assemblea rappresentativa delle istanze della democrazia in maniera contemporanea. Avviene? Su questo è una preoccupazione della quale io, come dire, anche come cittadino avrei una mia, come dire, potrei esprimere la mia lamentela. Il fatto in particolare che quindi la Regione, cioè quindi il principio dell'equilibrio finanziario, quindi è la Corte dei Conti che valuta se la Regione abbia rispettato il vincolo dell'equilibrio, quindi in relazione al complesso della legislazione regionale. E l'altro invece, quello della valutazione ex ante, riguarda invece se sia stato osservato l'obbligo di copertura degli oneri, e segnatamente quelli di natura pluriennale ed obbligatoria che abbiamo visto e che si allocano in bilancio per effetto dei meccanismi che abbiamo visto. Ecco da qui quindi la conclusione circa la sinergia tra i vincoli, tra il vincolo quindi di equilibrio e di copertura. Però insomma qui stiamo andando troppo nel concettuoso, va bene? E quindi rischio di andare fuori strada. Però il mio scopo era proprio questo, quello di andare a mettere insieme una serie di elementi che vi potessero, non solamente da un punto di vista per così dire classificatorio, tassonomico, ma anche da un punto di vista funzionale e da un punto di vista proprio anche di ragionamenti complessivi, ci potessero consentire di avere una sorta di stella polare che ci guidasse nella corretta redazione dei referti e delle relazioni tecniche per la copertura delle leggi di spesa. Vi ringrazio. Ritorno alla mia postazione. Devo dire che vi ho ascoltato veramente con molto interesse, dei temi che in questo periodo sempre mi hanno così lambito, ecco, perché però fare questo approfondimento è servito anche a me. Stacchiamo il collegamento, possiamo cominciare con le domande, se ci sono.